Dai, subito, ma proprio subito, è una cosa di subito. Tutti pronti? Marondolo Carmen aiuti tu. Allora, amici bellini, non esaltiamoci, non deprimiamoci, però quanto è importante non perdere? Questa è la domanda che faranno a Calzona e io vi dico che è molto importante perché ci vuole tempo ovviamente per vedere dei miglioramenti così che io già intravedo, però potrebbe essere che sono flash del momento. Bisogna dire che Meret ha fatto una grande partita, ha fatto anche qualche pellecchia, però ci ha salvato il risultato in diverse occasioni. Buona partita di Juan Jesus, buona partita di Rachmani, male di Lorenzo, così e così Olivera, male quel centrocampo Anghissaka Juste non funziona. Calzona doveva avere il tempo di rendersene conto. Ora era quasi obbligato a partire così e se vogliamo andare in sintonia con l'allenatore, Traoré a 60 minuti, Traoré ne avrà 65, parte quello là che ha 100 minuti e poi lo fai. Secondo me nella logica delle cose, al contrario di come fece Mazzarri. Ma mettiamoci alle spalle Mazzarri, mettiamoci alle spalle Garcia, che poi qua abbiamo visto la sostituzione di Kvara, succedeva il casino assoluto, però non è una sostituzione di Kvara con Zerbin, quindi alle spalle ci mettiamo Garcia, Spalletti, Sarri, Calzona, che deve avere il tempo di capire con chi ha a che fare. Dobbiamo dargli il tempo perché se quello aveva avuto il tempo, quell'altro aveva avuto il tempo, adesso calma un attimo. Però quello che mi interessava, al di là dei cambi, perché quando un allenatore vede poi la squadra in campo, vede gli avversari che non poteva conoscere, al di là dei cambi, l'atteggiamento che ho visto nel secondo tempo, l'inizio secondo tempo, era molto aggressivo, era di pressing alto, era di recupero alto e allora lì, visto che ti rendi conto, un po' come hanno fatto le nostre avversarie contro di noi, no? Ti rendi conto che il Napoli è poca roba e ti aggredisce e si prendono le loro chance. Il Napoli ha fatto così, si è reso conto che è un Barcellona che è sempre forte, perché quando arrivano palla a quelli là davanti, insomma dal centrocampo in su, sono fortissimi e non c'è dubbio, però possono essere vulnerabili. Bentornato Osimhen, che la sua sola presenza rende tutto più frizzante e arriva. Vieni premiato da un atteggiamento che non deve essere rinunciatario, perché ti puoi difendere come il Napoli si è anche difeso con il 4-3, perché il modulo non fa l'atteggiamento, però non era un atteggiamento proprio di e poi la buttiamo avanti. C'è stato tentativo di ripartire da dietro, ci sono stati anche voglio far parlare voi perché è importante sentire il vostro. In precisione è vero, è verissimo. Tutte e due le squadre, Nicola, molti errori nei passaggi. E la palla scotta di notte, la palla scotta di più quando sono le notti di Champions, non c'è dubbio. È un momento particolare sia per il Napoli che per il Barcellona. Però, capito, non hai rinunciato alla partita, non hai rinunciato a volerla fare e se va vista anche nell'ottica della doppia gara, non ti puoi nemmeno poi sbilanciare all'arma bianca e andare e prendere delle imbarcate. Non hai preso imbarcate, sei riuscito a fare il gol, hai mantenuto, hai avuto molte occasioni poi nel finale anche di fare lo scippo finale, niente da fare. Però ci sono dei margini
Io vedo dei margini con questa squadra, con questi giocatori, se diamo il tempo un attimo a Calzona di capire con chi, i nomi, i ragazzi del Verona, eccetera, eccetera. Vediamo. Anghissà non mi è proprio piaciuto, ha fatto 2 interventi buoni ma l'ho visto camminare diverse volte. Lorenzo, Anghissà farà discutere nelle pagelle di domani, perché ad un certo punto io in reaction, a proposito, quando c'è la partita così tardi, la reaction vi arriva domani mattina, quindi lasciate il like adesso e poi siete pronti con gli iscritti al canale. Ad un certo punto io in reaction, però quei 2 interventi di cui tu parli, io ho proprio urlato, ho detto Anghissà, questo è l'Anghissà che ha fatto un movimento, ha strappato un pallone che sennò poteva essere pericolosissimo. Purtroppo ci sono dei momenti in cui ancora cammina, ma lì voglio capire, era importante, sarebbe importante chiedere a Calzona questo, se è anche una questione di movimenti, di distanze che si devono creare tra Lobotka, Kayus e Anghissà, perché non sono assortiti benissimo. Poi ne parleremo di questa maglia qua, però è quell'uomo là che manca in questo centrocampo se deve assomigliare al centrocampo dell'anno scorso, ed è evidente. Ora è chiaro, adesso noi abbiamo negli occhi lo Zielinski un po' apatico, lo Zielinski che magari con la testa altrove, e siamo d'accordo, però senza Zielinski è difficile sviluppare la manovra, far arrivare il pallone pulito là davanti. Quindi dobbiamo fare in questo momento un attimo di recap. 2 Armando, Mattia, Rachmani e JJ in grande partita. Assolutamente Armando, grazie mille. È proprio così. Partita attenta. JJ ha fatto la partita secondo me mostruosa, però anche Rachmani molto molto fisico, ha fatto dei falli al momento giusto, li hanno spesi, li hanno controllati i loro falli, e lo devi fare in queste partite qua. Basta un attimo e ti fregano, come abbiamo visto con Lewandowski. Quindi partita molto molto soddisfacente dei 2 centrali. Grazie mille Armando. Traoré, ecco, Traoré, Lindstrom e Simeone. Sì, Castoken o Castoken. Bene, mi sono piaciuti tutti e 3. Traoré, Lindstrom qualcosina ancora un pochino fuffoso, però il piglio ce l'ho visto. Traoré mi è piaciuto, ecco, è quella qualità che serve a centrocampo, che è indispensabile. Se non abbiamo più Zielinski a disposizione, Traoré si deve prendere in mano il centrocampo e deve fare lui quello che faceva Zielinski di raccordo. Simeone è entrato per lottare, ci è andato vicino e va bene, va benissimo. Allora, l'errore suo del gol, Donato, ne dobbiamo riparlare. Io in reaction cercavo il responsabile, alla fine lui spezza la linea per andare a chiudere su Pedri che era da solo, allora lì Pedri dobbiamo capire se doveva accorciare Lobotka, se doveva accorciare Anghissà. Quando Pedri entra tra le linee, tra gli half space, come dicono quelli là bravi, sono più centrocampisti, altrimenti uno dei difensori deve andare a spezzare e gli altri devono tutti scalare di conseguenza. Albert! Ho visto una certa reazione, tante palle alte recuperate, mi sento di dire bene, considerato il fatto che si sono alleati 2 volte con Calzona. Oggi puoi parlare di Patrizia, non parliamo di Patrizia, ne parliamo con calma. Io l'ho messa là, non l'ho indossata, perché ho sperato fino all'ultimo di poter dire Traoré, grande scelta del Napoli, la risolve proprio Traoré, e invece sono a metà, nel senso che Traoré è entrato benino, purtroppo come tempistiche non ci siamo, perché non ha recuperato la migliore forma da poter essere titolare subito, però ci può stare come mezzala in funzione di Zielinski. Continuo a pensare che regalare un giocatore come Zielinski è pure un momento, ne parliamo adesso Alberto, è pure un momento dove nel mondo, avete sentito, Xavi annuncia, Klopp annuncia, il Bayern annuncia che Tuchel non sarà il prossimo allenatore. Quindi stiamo entrando in una nuova era dove si dice anche prima, a stagione in corso, questo non è l'allenatore. E che facciamo? Mettiamo fuori squadra quelli che non saranno dichiaratamente i giocatori tuoi nell'anno prossimo? Non è detto. Quindi io Zielinski, se l'avete messo fuori rosa per una vera
questione di Traoré, che poi è una buttata, però io mi aspetto che lo utilizzi il più possibile, perché è ancora tuo, come l'avevi fatto con Zilì, come con Insigne, con Mertens, come lo faceva il Milan con Donnarumma e che sì, insomma, se hai delle risorse sfruttiamole per fare il più punti possibili, poi se ne parla, non mi interessa mantenere il rancore, offendermi, non mi interessa niente, devo per il Napoli avere i migliori giocatori in campo. Se Zielinski ci sta con la testa, va utilizzato, perché non abbiamo centrocampisti forti come Zielinski. Poi io avrò il debole per Zielinski e va bene, e ne parleremo poi con calma. Solo io sono stanco di vedere Lindstrom fuori. No, Giuseppe, Lindstrom merita di fare qualche partita anche dall'inizio, perché poi non ti puoi aspettare sempre che entri e risolva questa questione di quelli che devono entrare, devono spaccare per forza la partita. No, però va inquadrato tatticamente. Ne parliamo dall'inizio dell'anno. È un giocatore che puoi mettere a sinistra, sotto punta, probabilmente anche a destra fa la sua partita, però funzionerebbe meglio in un 4-2-3-1 dove c'hai meno, oppure anche 1-2 con 2 punte, lo puoi anche fare quando hai Osimhen, Simeone e Raspadori, le puoi utilizzare 2 punte alla volta. Se non lo utilizzi così, lo utilizzi a posto di Kvara, e secondo me, come lo aveva capito Mazzarri, lo ha capito anche Calzona, e siamo nella logica delle cose. Vediamo, diamo un pochino di tempo per capire, ogni allenatore ha le sue idee, vediamo quali saranno quelle di Calzona, che sicuramente non è l'ultimo arrivato. Juan Jesus super è proprio vero, e mi fa piacere che ce ne stiamo rendendo conto. Rachmani ottimi anticipi utili per ripartire, vero. Brutto primo tempo, bel secondo tempo, molto vero cugino. Aldo, ma è una cosa nuova, i 5 from Aldo Case, non dovevo uscire così. Comunque vabbè, fatemi recuperare. Costruzione sensata e con coraggio, inserimenti nelle mezziali, reaggressioni. Quello che volevo rivedere erano i concetti più che le performance. Esatto, perché poi le performance arriveranno con un po' di tempo. Ricordiamo, ragazzi, che non è facile riaccendere la luce, poi tu puoi rimettere anche Spalletti in questa squadra adesso, non rivedi il Napoli dell'anno scorso per troppi motivi, però se prendono un pochino, se questo pareggio dà soddisfazione ai ragazzi perché fanno delle cose e si vedono premiati dal risultato, perché un pareggio, non hai perso col Barcellona, potrebbero vederlo come un premio. Vediamo come viene accolto dallo spogliatoio questo, e vuol dire che si fideranno di Calzona. Calzona diventa immediatamente credibile, che questa è la cosa più importante, è quello che non è successo con Garcia, non si sono presi proprio mentalmente, non è successo con Mazzarri nonostante ci volessero raccontare tutt'altro. Potrebbe essere che succede con Calzona perché oltretutto non è uno nuovo dello spogliatoio, tanti di loro lo conoscono già, e quindi se si fidavano all'epoca si possono fidare adesso. È un ruolo assolutamente nuovo, però ci siamo. Ma quindi esiste la riaggressione? Lo so, amico mio, lo so, è proprio così. Si può fare e ci si può difendere in alto. 13 per me. 13 mesi, vero? Grazie per Abraham, Claudietta, alla grande. Si può fare tutto. Vi abbraccio tantissimo, siamo una bella famiglia. Il gol che abbiamo preso è assurdo, un buco colossale, presidiato da nessuno, sono diventato una bestia. Lo so, ne stavo parlando, amico mio. Lì è Rachmani che deve rompere la linea perché Petri è da solo, e allora qualcuno si deve prendere la responsabilità e deve andare a chiudere. Quando vai a chiudere, ovviamente si fa il buco e qualcuno deve scalare. Ci prova a stringersi Di Lorenzo, Juan Jesus, però là si è fatto il buco e non doveva arrivare proprio il momento di Rachmani che rompe la linea in quel momento, perché loro avevano intuito che con Petri un pochino più dietro tra le linee ci potevano creare delle difficoltà. Xavi non è uguale a Francesco Chicchella, ma non ho presente. Traoré meglio di Cajuste? Secondo me sì, ad oggi abbiamo visto poco Traoré, però è chiaro che se mi parli di come tocchi il pallone, di testa alta, è chiaro che è meglio Traoré. Cajuste è tutto un altro tipo di giocatore, che deve fare legna, che deve mettersi fisicità, che può avere anche degli inserimenti senza palla, però finora lo abbiamo visto un pochino in imbarazzo col pallone tra i piedi, bisogna dire la verità.
Allora, capitano, non una grande partita, devo essere onesto. L'abbiamo visto anche in conferenza stampa, è molto provato, ha bisogno assoluto di riposare, arrivata la squalifica, quindi si siederà in tribù, contro la prossima partita, e quindi arriverà, e lì vedremo Mazzocchi a destra e speriamo che possa andare bene. Indubbiamente siamo arrivati al limite umano, perché non era proprio possibile andare avanti così. Sostituzione di Kvara, buona serata Antonio. È una notizia che, se fosse arrivata una sconfitta, avrebbe fatto più rumore. Probabilmente spero non farà più rumore di così. Ragazzi, Kvara, mio giocatore preferito, non c'è bisogno di dirlo. Non deve essere intoccabile e insostituibile se non è in serata. Ora non so nemmeno se non fosse in serata. Gli sono arrivati 2 palloni, proprio 2 di numero, veramente non giocavamo mai sulla sinistra. Olivera molto più bloccato, forse Calzona l'ha pensata così, forse la partita si è sviluppata così, non lo possiamo sapere, però pochi palloni, e anche Kvara può essere sostituito e non deve esserci nessuna tragedia. Kvara, come Osimhen, come quei giocatori che hanno più confidenza con il gol, è più difficile toglierli perché possono inventarsi una cosa in qualunque momento, però non deve essere lesa maestà, possono essere sostituiti anche loro. Andiamo avanti. Esatto, Pepito, stavamo parlando proprio di questo. Reazione onestamente non ne ho vista, ho visto, sai, quella cosa di stizza, ma stavamo perdendo, quindi non voglio montare un caso, non credo che si creerà un altro caso di reazione. Calzone è appena arrivato, ovviamente si potrà dire Calzone non conosceva Kvara, era uno dei nuovi, adesso si prendono, si afferrano. Tutti questi retropensieri in questo momento delicato con il nuovo allenatore andrebbero evitati, onestamente. E scorrono tutti i messaggi e non so se scorrono i like. Fatemi sapere, perché siamo tanti. Siamo veramente tanti. Anghissà si è visto un pochino solo nella parte finale della partita, sì, colpa di Raspadori là. Per il resto davvero irritante, non sai come l'avversario fino in fondo si ferma molto prima. Sì, e questo è il problema di Anghissà, che sembra ad un certo punto rinunciare alla rincorsa, alza le mani, non fa fallo. Nel finale, tu dici si è visto un pochino solo nella parte finale, io dicevo si è visto anche solo, nel senso che Raspadori non ha fatto il lavoro di copertura che ti garantisce Politano, e Politano quello si fa preferire agli altri perché ti dà, ecco, Calzona ha appena parlato in conferenza, ha appena detto tutti devono partecipare alla fase difensiva, ecco che va capito che verrà utilizzato Politano più di altri, a meno che non si mettono sotto i vari Ngongi, i vari Lindstrom, lo stesso Raspadori, e possono rosicchiare qualche minuto. Ma si è visto che con Raspadori davanti al posto di Politano, Anghissà e Di Lorenzo hanno sofferto di più, perché erano lasciati da soli nell'1 contro 1 e c'hai Cancelo là. Quindi qualche rischio se l'è preso Calzona. Ecco, se la sostituzione di Kvara può far discutere, però comunque ci hai messo un altro attaccante che è Lindstrom, la sostituzione di Politano con Raspadori è una sostituzione coraggiosa che dà un segnale di vediamo se possiamo vincerla, sicuramente perché è più offensivo e più punta. Quindi sotto questo punto di vista vorrei sperare in una grande conferenza stampa. Allora, benvenuto Felice Romano, bentornato Sinatti, senza dubbio. Meret con i piedi sempre insicuro, ma grande parata e miracolo su Gundogan, sì. Oddio, con i piedi insicuro gli hanno dato dei passaggi anche un pochino non facili da gestire, con tutto il Barcellona che ti veniva ad aggredire. A un certo punto io sono contento che che la butti avanti e non ti ingrippi a volerla giocare per forza di fino. L'abbiamo fatto un paio di volte, abbiamo rischiato un pochino, ad un certo punto se non riesci ad uscire. Contemporaneamente vi dico, mi sono segnato anche quando al 23esimo, ci sarà una bella analisi tattica domani, perché se rivediamo il gioco da dietro, qualche volta ti riesce e qualche volta no, vediamo
se questo ti dà coraggio, se questo ti garantisce più azioni pericolose, perché se superi bene il primo pressing sei in vantaggio, sei in superiorità numerica. Caro Vincenzone, non l'hai vista perché quando è così tardi io registro la reaction ma non ho il tempo di editarla, di conseguenza arriva domani mattina presto, domani mattina vi svegliate, un buon caffè e vi vedete la reaction e poi dopo con calma nel pomeriggio vi arriva l'analisi. No vabbè, è uno schifo, è una schifezza. Gianca, è una schifezza. Angela, fatelo per Angela Tour, dove sta? Che penuria dire, 300 like, spolliciate, anche perché poi c'erano tipo più di 50 like preventivi prima del tempo. No, vabbè, non parlo più. Buonasera a tutti amici bellini. Allora, io volevo subito fare una domanda a Valerio. Valerio, ma quanto ci ha fatto male la gestione Mazzarri? I primi 50-60 minuti a livello di possesso palla siamo stati terribili, non facevamo due passaggi, paura di avere la palla tra i piedi, quando facevamo le cose semplici erano troppo prevedibili. Quanto ci ha fatto male la pura Mazzarri? Io sinceramente oggi sono molto contento, il Barcellona ha dei problemi, l'abbiamo fatti vedere quando abbiamo subito il solito schiaffo, perché dopo lo schiaffo noi ci svegliamo sempre, e sinceramente è un pareggio che ci può dare morale. Io sono fiducioso onestamente, tu che ne pensi Valerio? Sono d'accordo amico mio, è così. Cioè, ovviamente il retaggio di quello che hai appena fatto, no? Le sconfitte, le situazioni non positive, te le porti dietro. Ci vuole un po' di tempo adesso per rimettere in circolo mentale tutta un'altra mentalità. Ci vorrà un po' di tempo, però già secondo me si intravede nel secondo tempo, perché era proprio quello che volevo vedere. Dopo che hai visto mezzo tempo, tu allenatore, leggi la partita, avrai individuato probabilmente le situazioni, i punti deboli dell'avversario, dove sono i punti deboli tuoi. C'è stato pure un momento dove hai invertito le mezze ali, ve ne sarete resi conto, Cagliuster e Anghissà, perché stavamo soffrendo la posizione di Gundogan, quindi è lì che ci mette la mano sua. Io adesso non voglio esagerare e dire che perché Calzona comunque è alla prima esperienza con una squadra di club, La nazionale è tutta un'altra cosa, fai il selezionatore, devi leggere sicuramente la partita, sei abituato a fare cose con poco tempo, però hai tanta esperienza come secondo, lavorando con tanta gente. Dobbiamo capire quanto valore ha a livello comunicativo, quanto credibile è nello spogliatoio, perché sappiamo che è uno spogliatoio in quest'anno è uno spogliatoio difficile. Però io sono molto contento di come abbiamo riapprocciato il secondo tempo. Abbiamo preso lo schiaffo perché lo potevi prendere, però non ci siamo disuniti, non abbiamo preso nessuna imbarcata, ci siamo messi lì, è aumentato l'attack momentum nel secondo tempo, è molto più a favore nostro, insomma. Sono buoni segnali, poi non è che il Napoli guarisce da un momento all'altro, dobbiamo andarci calmi e cauti, però io mi sono un pochino sbilanciato, come mi ero sbilanciato per Mazzarri, mi sbilancio pure per Calzona, e come speravo di aver torto su Mazzarri, spero di aver ragione su Calzona. Ho beccato anche il pronostico, andate a vedere su Twitter perché non lo faccio mai, ma questa volta ho beccato anche l'1-1. Che vi devo dire più? I like, che faccio ricerchio. Proprio niente più. Michele Gargi, aspetta, stanno volando delle cose che non che mi stavo perdendo. Luigi Attardi, onestamente meritavamo il pareggio, ma secondo me sì. Oddio, se vedi il primo tempo, Meret sugli scudi, Meret potevano fare 2 o 3 gol, onestamente. Vediamo Sofascore che ci dice a livello di... Vedi che l'attacco momentum, il Napoli c'ha attacco momentum nel finale del primo tempo e nel finale e metà secondo tempo. Fatemi vedere se c'è un po' di expected goal. Allora, expected goal Napoli 0,92, Barcellona 0,72. Quindi abbiamo creato meno di loro perché non abbiamo beccato la porta, non ho visto Ter Stegen fare grandi parate, Meret invece le ha fatti, perché noi shot on target 1.
loro shot on target 6, però ci sono stati dei presupposti e quindi dobbiamo essere sicuramente più puliti, dobbiamo arrivarci con più pulizia, però il lavoro di creare i movimenti senza palla, di creare azioni d'attacco, lì serve più tempo, perché questo ce lo diceva Spalletti. È più facile mettersi lì, aspettare l'avversario e giocare di rimessa, c'è meno lavoro da fare. Se invece tu devi creare una serie di presupposti e li devi creare sempre nuovi, cioè, vuol dire, è un lavoro un po' più difficile da fare. Quindi nessuno che parla di Bobotta, ma figuriamoci, Bobotta e Calzona sono una cosa sola, si assomigliano anche. Bobotta è la versione giovane di Calzona, la squadra gira tutto intorno a lui, come è logico che sia, perché poi è il giocatore che lui conosce meglio, che allena anche in nazionale. Ha fatto tutto come al solito, ha fatto avanti, indietro, box to box, di lato, di qua, di là, qualche imprecisione anche lui in un domani futuribile dovremmo vederlo fare una partita in panchina, però è ancora una volta insostituibile, perché la partita te la porta sempre a casa. Ricordiamoci che la Champions è una vetrina e non c'è dubbio. Con Olivera K77 dura meno, si sa. Lind e Traoré good, assolutamente sì, e questo è un leitmotiv che noi speriamo sempre di dover smentire, ma è così. Con Mario Rui si trova meglio, sarà un caso, ma è la verità, perché poi evidentemente gli dà anche un pochino più di palle pulite, più pulite. Olivera molto bloccato. Hello! Oh, she's coming. Hi. We didn't lose. Oh, you did? We didn't lose. That's already I'm sorry something. that I sound surprised. What do you think? Stupid. Yeah. Capita così. Non ti sembra che Bobotta stasera abbia giocato in posizione più avanzata, soprattutto in fase d'attacco? Ne stavamo parlando. Emanuel, box to box, box to box, perché si è preso un po' la responsabilità. Si è visto, i miei amici Bellini Aponati mi hanno mandato questo video di prepartita dove Lobotka parlava con Caiuste, spiegava tutti i movimenti con Anghissà. Ad un certo punto, secondo me, Lobotka ha sentito proprio la responsabilità di essere l'uomo di Calzona e di voler fare anche qualcosa in più per dare uno sprone ai ragazzi. Dice: so quello che mi chiede, so quello che vuole dal centrocampo, e quindi ha cercato di dare qualcosina in più. Credo io. Finalmente un allenatore che sta con la tuta, ed è, sappiamo benissimo che è una cosa importante. A Calzona chiederei: che fai, caro, l'anno prossimo? Ed è una domanda giusta, Monkey Boy, perché noi adesso siamo, io parlo per me, sempre male quando si dice noi, ogni tifoso la pensa in maniera diversa. Io sono stato contento della scelta, sono stato contento che De Laurentiis non abbia alzato bandiera bianca, perché con Mazzarri era proprio bandiera bianca, ci siamo arresi, la stagione va così, e invece no, in un impeto di volontà De Laurentiis fa la scelta e prende Calzona. Però hai preso comunque un allenatore che è occupato, è un allenatore che a un certo punto verso marzo ci deve mollare, deve andare ad allenare la nazionale, è la sua priorità contrattuale, poi ha chiesto la delega, va benissimo, eccetera, però ha degli impegni presi in precedenza che non sappiamo se dovrà onorare o meno, non sappiamo se ci saranno un aggiornamento degli accordi presi, quindi per il futuro io non lo so. Io spero che Calzona faccia benissimo, al punto che si decida di puntare su di lui anche nel lungo l'anno prossimo. Però bisogna poi capire cosa ne pensa la federazione, perché poi hai ripreso Calzona, R1, hai ripreso Sinatti che pure è impegnato con l'Italia, hai ripreso Bonomi che pure è impegnato con l'Italia, e a un certo punto arrivano i nazionali, se ne vanno tutti e a Castelvolturno rimane solo Grava, attenzione, e Brini il match analyst, e così ci siamo presi un altro rischio. Veramente l'ha detto Mauro, non ci siamo disuniti, hanno seguito il consiglio di Sorrentino, ma mi pare che l'ho detto all'inizio live, allora Calzona si vede i live, che bello.
Allora, Bertengong non è entrato per motivi di forma, no, non era stato proprio convocato, amico mio, ti rispondo subito perché ci avevano fatto sapere che ieri aveva fatto metà in gruppo e metà da solo, ha avuto un problemino, un fastidio, non è stato proprio convocato per la partita. Non lo conosce abbastanza bene, non conosce molti, non li conosce proprio, quindi assolutamente no, è perché non c'era, non aveva la forma adatta, non aveva proprio la forma partita. Allora, Tore Falanga, stanno volando i messaggi, eh? Adesso recuperiamo tutto, c'è pure l'addetto stampa. Grandissimo Calzone anche in conferenza, è ufficiale, alle palle. Lo spirito di questi ragazzi mi è piaciuto, ancora un po' troppa confusione, un calo dopo il gol, ma la volevamo proprio vincere. Signori miei, poi la farò l'analisi delle parole di Calzone, è troppo, quanto è importante? È assai importante, perché io devo capire gli allenatori come la pensano. Invece di recriminare, invece magari di dire ottima partita, pur quando perdim, abbiamo fatto un pareggio al Barcellona che ci sta tutto. Mi piace che dice ancora un po' di confusione, mi piace che mi dice il calo, che la volevamo, mi piace, anche io Umberto, anche io. Fatemi recuperare un attimo Tore Falanga, perché sono volati, amore, sì, sono un attimo indietro con i messaggi, adesso vi recupero ragazzi un attimo solo, Grazie mille Luigi Mollica, Mortango. Dai. Allora, eccolo qua. Il bacetto vale la tip. Il bacetto. grande Tore. Anch'issa per 70 minuti in fase difensiva occupava gli spazi vuoti ed era sempre fuori marcatura. Calzone riuscirà a fissarlo? È una bellissima domanda. Io penso che molto dipende da lui, più che dall'allenatore dipende dal ragazzo, perché io avevo individuato in Anghissà quello che aveva bisogno di un grande centrocampista in panchina che gli facesse tremare le gambe e perdere il posto. Con Dombele non ha perso il posto e infatti ha cominciato l'altalenanza. È arrivato Gaiust, non glielo toglie il posto così. Non lo so se Den Donker in campionato gli può insidiare il posto, sono giocatori diversi. Secondo me finché non c'è un'alternativa seria, Anghissà questo sarà, ragazzi. Anghissà è uno che ha girato tutti e 5 i campionati in Spagna, in Francia, in Inghilterra, in Italia, li ha fatti tutti e se alla fine nessuna squadra, con i mezzi che ha, se nessuna squadra proprio top ci ha puntato, evidentemente questo è il suo limite, un limite di discontinuità all'interno della partita. Alcuni giocatori hanno la discontinuità magari nel campionato, si prendono delle pause di 2 o 3 partite. Anghissà secondo me c'ha la discontinuità all'interno della partita e purtroppo è un limite grave. Poi ci sono dei momenti in cui va alla grande e quindi ti fa la differenza. Andiamo. Visto che Rachmani è un po' calato e si vede, usa troppo le mani. Rachmani. Si potrebbe azzardare un Dendon che è difensore centrale, sa farlo, ma sembra non essere considerato molto forte fisicamente. Antonio, è una bella domanda. Io non l'ho mai visto giocare Dendonker, quindi non ti so dire se è meglio Dendonker di un Ostigard. Hai Ostigard, se non ti convince Rachmani, che può giocare, voglio dire, non sarà il miglior difensore del mondo, ma può giocare Ostigard lì se Rachmani non sta in grande forma. Oggi onestamente Rachmani mi è piaciuto, quindi ripartiamo da questa prestazione qui. Siamo anche in un momento di emergenza, adesso Calzone avrà pochissimo tempo per capire, però nei momenti in cui non hai tempo ti devi affidare a quelli, è nella logica delle cose, ti affidi a quelli che hanno più influenza nello spogliatoio e hanno più esperienza. Ecco perché l'unico che ho sbagliato in formazione è Mario Rui Oliveira, ma come Spalletti alla fine si alternavano in Champions perché la fisicità, vedete che alla fine Oliveira lo ha bloccato molto, perché c'era la paura che Yamal su quella fa e comunque ti ha dato fastidio, quindi lì è una questione più probabilmente fisico e tattica, così. Lì dall'altra parte si sceglie all'inizio quelli là con un po' più di esperienza e ti devono rispondere, ti devono dare loro la risposta. Dendonker alias Din Don Dan è lento, non può fare il difensore, e temo che tu abbia ragione, non l'ho mai visto, potrebbe fare un braccetto di una difesa a 3, non lo so ragazzi, non vi dico bugie, quelli che no, secondo me che se non li vedi è inutile. Io l'ho visto mezza volta negli highlights e ho visto tutta legna,
Dendoncker era tutta legna, quindi colpi di testa, scivolate, fisicità sicuramente. È un altro giocatore che è stato preso perché alla fine non prendi il difensore, non prendi un centrocampista, ne prendi uno che può fare più o meno tutte e due, ma è l'ultima scelta. Per Mazzarri poteva essere il Berami, per Calzona vedremo, ci dobbiamo aspettare. Con i cambi ha potuto osservare l'atteggiamento di tutti, in pratica ha fatto il primo allenamento intenso. Eh sì, ne parlava anche Paramount Plus, che tra l'altro come ci sfotte. Ha detto, vediamo se la prossima partita non ci sarà un altro allenatore. Ci stiamo facendo prendere in giro a livello internazionale che voi non avete idea. Però sì, l'hanno detto anche loro, questa è la prima volta che li vede, ha avuto questo mezzo tempo per capire questi giocatori di che pasta sono fatti, il secondo tempo per aggiustare qualcosina. E quindi io voglio sperare, la mia speranza è che ci possa essere un Napoli in crescendo. Non si accende, ripeto, non c'è l'interruttore che adesso tu clicchi e andiamo di nuovo a 1000. Ci deve essere nella speranza un crescendo, e il crescendo poi ti porta alla consapevolezza per affrontare l'anno prossimo in un certo modo, con o senza Calzona, perché lì ancora non è chiaro quello che si può fare. Però dobbiamo ricominciare a farci rispettare. Voglio rivedere avversari che sta arrivando il Napoli, attenzione, sono pericolosi, e altrimenti ultimamente era proprio sta arrivando il Napoli, vabbè, qualcosina la facciamo, tanto prendono gol da tutte le parti, non fanno gol manco con le mani, e quindi sotto questo punto di vista questa è la mia speranza. Sicuramente il Cagliari sarà un ottimo banco di prova per testare la squadra e il gioco, senza dubbio. La posizione di Petri e Gundogan tra le linee ci ha dato troppo fastidio, è vero, è proprio vero. È lì che devono fare meglio le mezze ali. È lì che devono fare meglio le mezze ali, secondo me. Anche sta 92% dei passaggi riusciti, pure attacco e stack tiene la media giusta. Come media passaggi sì, e come media poi di tackle che non fa. E lì purtroppo non escono nelle statistiche, e lì devi guardare solo la partita, perché ci sono degli interventi che non fa. Ci sta vicino, magari potrebbe fare la corsa in più, non lo fa, non risulta in nessuna statistica perché non partecipa, non perde neanche il duello perché non lo fa il duello. E quindi sì, io mi sono trovato spesso, quando faccio le pagelle, io li guardo questi numeri e dico aspetta, fammi vedere, può essere pure che ho visto una cosa per un'altra, e spesso i numeri di Anghissà sono decenti a livello di precisione di passaggi, di duelli, quando li fa i duelli. Quindi ovviamente quando poi si racconta il calcio, per quanto riguarda il Napoli, io mi prendo le mie responsabilità, perché quello che ho visto, quello vi dico. Quando si deve parlare delle altre squadre, ci affidiamo ai numeri, ma chissà se è così, perché veramente non si può dire senza vedere le partite. Kvara fuori deve smettere di lamentarsi se gioca male, fuori peccato. Andò, devi usare le virgole, se no mi rifiuto di leggere messaggi, è troppo difficile. Le virgole, ragazzi, è troppo importante. Riscrivilo e ti leggo. Anche sa solo la cura Conte la può fare, la può far fare il salto di qualità. Serve uno che gli urla in testa ogni secondo. E può essere un allenatore che gli chiede di più, e che quindi tu, anche senza avere un panchinaro che ti insidia il posto, c'è l'allenatore che ti martella. E secondo me Spalletti era martellante. Sono d'accordo, però non pensare a Conte. Arriva Klopp, non ti preoccupare. Tutti cercavano Anghissà, tutti. Quanti sono importanti le virgole? Per me tantissimo, per me proprio tanto. E comunque il ritorno non sarà al Camp Nou, io sono fiducioso. Eh sì, cos'è? L'Olympique, non so come si chiama, l'altro stadio. Va. Vai Antonio, Kvara fuori. Deve smettere di lamentarsi se gioca male fuori. Se gioca male fuori. Peccato che non c'era ancora, se no la vincevamo al 90esimo. Comunque anche sa, per quasi tutta la partita cammina pareggio d'oro, e sono d'accordo. Dare continuità a Traoré, serve la qualità a centrocampo che tanto ci è mancata in questi ultimi tempi. Domenico sì, o è Traoré e gli dai la fascia da titolare, gli dai la maglia da titolare, o deve tornare Zielinski, altrimenti passa a 2. Passa a 2-3-1 e la qualità la trovi dai trequartisti che a turno si abbassano. Lo può fare Lindstrom, lo possono fare tranquillamente i giocatori che stanno tra le linee, altrimenti è troppo poco. Lobotka, Caiuste, Anghissà, c'è troppa poca qualità, sono d'accordo.
Anguissa non riesco a guardarlo ultimamente, errore escludere Zielinski, bene Traoré, sul gol errore di Amir che esce sul Pedri o un qualcuno che lo lascia da solo. Io sul 4 ti rispondo che secondo me qualche mezzala doveva sentire di più il movimento di Pedri che era uscito dalle marcature. Là secondo me Amir è costretto a spezzare la linea, perché non lo puoi nemmeno lasciare da solo. Poi puoi spezzare la linea con dei tempi più giusti, prende pure a gambe larghe un tunnel Rachmani, però secondo me lì è più delle mezze ali, va rivista, la voglio rivedere con calma. Possiamo dire che se volessimo fare la costruzione da basso, Meret non dà quella sicurezza, compreso quello dei compagni. Enzo, è la solita storia che portò all'epoca molti allenatori a scegliere Ospina. Ospina dà più tranquillità, ha sempre dato più tranquillità. Non lo so se Gollini, secondo me tra Gollini e Meret siamo lì, onestamente, come gioco con i piedi. La costruzione dal basso secondo me si può fare senza accanirci, che poi lo so che prendi gol con la costruzione dal basso è difficile da far accettare per i tifosi, poi vai in paura, perdi una serie di certezze, non sappiamo se questo è l'allenatore dell'anno prossimo, quindi i giocatori possono anche pensare oh ma chissà che mi costringe a fare brutte figure perché devo seguire a lui, e quando non sarai tu il prossimo allenatore. Quindi abbiamo delle cose, delle situazioni societarie non chiare che purtroppo non ti permettono di scegliere un'identità precisa e di seguirla talebanamente. Dobbiamo essere elastici in questo momento. Secondo me deve essere elastico Calzona, devono essere elastici i giocatori e non fissarsi su una cosa, né sulle convinzioni proprie né sulle idee dell'allenatore. Dobbiamo essere elastici perché non è chiaro né se i giocatori che stanno quest'anno resteranno l'anno prossimo, non è chiaro la situazione dell'allenatore. Dobbiamo sperare in una serie di risultati positivi e di prestazioni convincenti che diano fiducia alla squadra e un po' più di convinzione nei propri mezzi. E dove lo pigliamo? Non lo so, si vedrà l'anno prossimo. Speriamo che Traoré fa un grande esploit. Luigi, benvenuto. Per me Lindstrom se gioca fa la differenza, dovrebbe giocare titolare, che ne pensi? Sì, va capito però dove, Luigi, perché in questo momento se giochi 4-3, io vi dico la verità, mezzala d'attacco in zona Zielinski lo proverei. Sono convinto che non abbia grandi attitudini alla fase difensiva e abbiamo visto che Calzona l'ha chiesto, la prima cosa proprio che ha detto in conferenza, nessuno è esentato dal fare la fase difensiva. Se Lindstrom ci convince Calzona, che si mette là e fa anche contrasti, insegue gli avversari, benissimo, vuol dire che hai trovato un giocatore di grande qualità, che ha strappo, che ha dribbling, che probabilmente all'ultimo passaggio, da mettere in zona Zielinski. Signori, non lo voglio ripetere, ma il giocatore perfetto per sostituire Zielinski era Elmas. Purtroppo lui si era scocciato di fare sempre il 12esimo, il Napoli l'ha venduto in fretta e furia, era proprio Elmas che aveva la qualità, ha visione di gioco, aveva la fisicità, inseguiva gli avversari. Elmas ha sempre inseguito gli avversari molto più di Anguissa. Era proprio Elmas il giocatore da far diventare titolare inamovibile quest'anno, proprio se sapevi già della situazione di Zielinski. Era proprio lì che dovevi dire fermi tutti, Zielinski se n'è andato, non vuole rinnovare, e lo sapevi già perché altrimenti aveva rinnovato appena aveva rifiutato la rabbia, si sapeva già. E invece no, purtroppo non abbiamo creduto in Elmas, che era secondo me il giocatore perfetto. Purtroppo questo è. C'è stato un momento dove ho sperato nel gol finale la vittoria, ora al ritorno vediamo cosa succederà al ritorno, però come sensazione generale, nonostante forse Barcellona, pure io ho avuto quella sensazione che ce la siamo giocata fino alla fine senza quella cosa, si poteva prendere, ma si poteva anche fare, e secondo me questa è una sensazione che, se l'hanno sentita anche i giocatori, possiamo crescere. Enrico, tra poco hai più follower del PD. Non lo so come sta messo il PD in Italia, però sicuramente io posso chiedervi di iscrivervi al canale, perché dobbiamo arrivare al numero del capitano, a 22.000.
Adesso noi, i nostri obiettivi devono essere i giocatori, cioè i numeri dei giocatori. Dopo 21.000 abbiamo superato Politano, adesso siamo a 21.300, roba del genere, arrivare a 22.000 per il capitano non mi sembra male, poi arriviamo a 23, Zerbin, eccetera, eccetera. Grazie sempre Enrico e grazie a Luigi. Signori, siamo oltre 1.000 come president. Daniele, ma quando mai? Il presidente è lui e deve fare il presidente. Noi dobbiamo fare i tifosi e ci dobbiamo divertire. Ma ti abbraccio forte. Tra PD e fluido potremo Ragazzi, like, dai, 45 minuti di live, fine primo tempo. Dovevamo vincere, è difficile passare, non abbiamo vinto mai contro di loro negli ultimi scontri. Nei commenti di 4-3 parlano di una partita orrenda. Evviva! Ragazzi, che risate mi sono fatto con quella storia del Napoli con De Laurentiis e Laporte che fanno il brindisi con le palline dietro e De Laurentiis fa questo gesto del cin cin con una forza incredibile, proprio. E secondo, non lo so se è volato il vino oppure se si è scassato un bicchiere, ma c'è veramente evviva! E tagliano subito la cosa. È di un'ilarità senza precedenti. E c'è una cosa è certa: non ci si può annoiare con questa squadra, con questa società, con questo presidente. Non ci si può annoiare mai. Molto spesso ci facciamo sangui amari. Altre volte ci facciamo un sacco di risate, bisogna dirlo. I like perché vuol dire che devo passare a qualche sì. Guarda, al di là del fatto che io sono d'accordo che qualcosa si è visto, Gazzella, però bisogna dire che fino all'1-0 inoltrato meritavamo di perdere. Beh, sì. E poi alla fine c'è stato Osimhen che mancava da un po'. E alla fine la differenza è che ha dato la palla in mezzo all'area a uno che si è riuscito a smarcare di fisico e poi ha segnato, ed era lì. Forse la vera differenza in questo momento, al di là di qualche nota positiva che vedo anch'io, ma la vera differenza è avere avuto Osimhen. Senza dubbio, amico mio, e lo dice anche Daniele. Ora Mazzarri dice che ha perso perché non aveva Osimhen. Ora Osimhen c'è stato, ricordiamolo anche, insomma, era quello che stava mantenendo la barca anche con Garcia. Ragazzi, senza dubbio tutto. È chiaro che con Osimhen sei un'altra squadra. È chiaro anche che se fai un tipo di gioco è una cosa. Se invece davi Osimhen a Mazzarri, secondo me si rischiava ancora di più di rinunciare completamente al gioco corale e di lanciare questo pallone ad Osimhen. Se Osimhen tu lo servi in solitaria dove deve scartarsi due di loro e poi devi sperare che di corsa riempi l'area in modo tale da creare qualche presupposto, poche volte ne risolvi. Se invece Osimhen è la punta centrale di un'azione corale, il gol arriva, c'è Lindstrom che si muove, Anghissà che va ad aiutare e spinge in avanti, la palla gli arriva tra virgolette pulita ad Osimhen al centro dell'area, che poi, come dici bene tu, di forza la difende e segna. Se invece gli buttiamo palla addosso in avanti con questi palloni lunghi, mortifichiamo anche Osimhen. Quindi è chiaro che è bene avere Osimhen, è chiaro che meritavamo di perdere perché abbiamo detto che Meret era il migliore in campo, non c'è dubbio, però con i presupposti è molto meglio, altrimenti rischiavamo di fare veramente la squadra piccola a tutti i costi, lì diventava difficile fare il continuo della stagione. Anche se Caius in difficoltà, l'ultimo soprattutto perché non lo servivano come voleva in profondità. Secondo me anche per questo Kvara ha faticato. Comunque abbiamo allenatore, sono d'accordo, la famosa catena, no? E Kvara delle volte fa tutto da solo, però se lo aiuti è meglio. Contro il Barcellona diventa ancora più difficile, ma veramente ha avuto pochissimi palloni da giocare, anche da poter puntare l'avversario, veramente pochissimi, e lì mi sta anche bene la sostituzione, ma non credo che sia una sostituzione punitiva, è per provare qualcosina di diverso. Secondo me sta nella logica. Calzona live col Monza abbiamo creato no, allora mi era arrivato anche una
una notifica di leggi, recuperatevi Calzona a Sky sul cambio di e qua mi fate leggere così. Voglio questo spirito, devo capire quello che state dicendo. Preso continuamente a calci senza alcun dubbio. Vediamo se riesco a recuperare il vocale. Allora, la posizione di Gundogan questa sera è stata veramente il tranello tattico che ti ha mandato fuori giri molte volte, ma comunque grande Napoli. Opta XG Creon, grande Creon. Napoli 0,92, Barcellona 0,72. Sì, l'abbiamo detto, questi sono gli XG di SofaScore, che ricordiamo sono leggermente diversi dagli XG di Understat. Fanno dei calcoli diversi, ognuno calcola gli XG in maniera diversa. Understat si occupa solo della Serie A, mentre SofaScore si occupa di tutte le partite, quindi dall'anno prossimo noi abbandoniamo Understat e passiamo a SofaScore per tutte le partite. Però sì, alla fine sembra strano dirlo, ma il Napoli ha creato leggermente di più del Barcellona come presupposti. Però bisogna dire che il Napoli ha tirato in porta una volta. Diciamo anche che questo XG alto arriva perché Osimhen si libera dell'avversario. Questi vanno letti gli XG. Osimhen si libera dell'avversario, finisce per essere solo davanti al portiere. Lì è un rigore in movimento, vuol dire che l'XG di quell'occasione è alta, è praticamente quasi gol fatto. Poi Osimhen non fatemi essere cattivi, è bravo a spiazzarlo. Osimhen segna, però giusto perché lui si è buttato poco prima, Ter Stegen no, ha fatto un grandino, non è che l'ha messo nell'angolino, ha tirato centrale, amen, Osimhen, però era un'occasione infallibile. Ecco perché poi gli XG del Napoli diventano un po' più alti. È mancata lucidità, l'unica spiegazione che mi do, voi mi conoscete, quando sono arrivato qua ero all'apice e potevo anche andarmene. Se volete porto uno schermo e vediamo le azioni. Ah, sei tornato alle parole di Mazzarri, stavo impazzendo. È vero, l'ha quasi parata col piede, come ne siete accorti. È proprio vero. Vado a memoria, Mazzarri non aveva mai sostituito Kvara, o sbaglio, giusto o sbagliato, Calzone ha avuto personalità, se la perdi sai quante critiche. Hai ragione, si è preso un bel rischio, perché allora venire dopo Garcia, Mazzarri ha giocato safe, nel senso ha cercato di non fare gli errori per cui Garcia era stato criticato e ha cercato di fare tutto un altro tipo ha impostato il suo lavoro tutto in un altro modo. Al di là del fatto che la mentalità è anziana e non poteva darci più di quello che ci ha dato, se non sbaglio hai ragione, non l'aveva mai fatto, anche perché avrebbe portato, però anche l'inserimento di Zerbin qualche volta, che poi è andata bene a Mazzarri, quindi alle volte il risultato poi cambia il racconto di chi l'aveva fatto, però sicuramente Calzona facendo questo cambio ha detto boh, sto qua io, vi piaccia o no, faccio delle decisioni, se non mi va bene non mi va bene, sicuramente la personalità l'ha dimostrata, poi ci va bene, non ci va bene. We dominated and we deserve to win this game. E non fa niente, Xavi, piangi più in là, perché noi non abbiamo bisogno dei pianti anche tuoi. Sicuramente hanno dominato, sicuramente probabilmente meritavano qualcosina di più. Vogliamo vedere il possesso palla che piaceva assai a Mazzarri. 0,51 Barcellona, 49 loro, 49 noi. Insomma, siamo... Gli hanno fatto 3-4 domande shock e lui si è dimostrato molto conciso. Vuole parlare di campo e questo mi sembra molto positivo. Questa volta sono fiducioso. Forza Napoli sempre. Grande Vincenzo. Comunque loro messi malissimo per non vincere. Penso di aver sentito Don Raffaele, mamma mia, veramente. Eppure a volume più alto. Penso che abbiano alzato i decibel dei microfoni e anche la frequenza della voce. L'ho sentito più alta. Per noi, Don Raffaele. Calzona grande personalità. Vale, secondo te Mazzarri tutti chiusi avremmo pareggiato ugualmente? Non lo so, perché tutti chiusi come con la Fiorentina alla fine ti può uscire pure lo 0-3, però io soffro come concetto. Io preferisco prenderlo un gol e farne un altro di concetto,
piuttosto che chiudermi completamente e aspettare che... Io ieri sono stato contentissimo che l'Inter abbia battuto l'Atletico Madrid, perché l'Atletico Madrid con i giocatori che ha e con la qualità che ha potrebbe anche giocare a pallone, e invece proprio per concetto con Simeone decidono di non farlo e di aspettare. L'Inter ha dato una grande dimostrazione che il modulo non significa niente, che se vuoi dominare con il 3-5-2 domini alla grande, crei le opportunità, ti butti con tanti giocatori dentro l'area, i movimenti dei difensori. A un certo punto abbiamo visto i tre difensori, De Vrij, Bastoni e Pavard a centrocampo, con l'abbassamento di Barella, Çalhanoğlu, Di Marco e quella... Cioè, si possono fare tante cose, si possono evolvere i moduli, e io sono stato contentissimo che l'ha vinta l'Inter, perché hanno avuto un sacco di occasioni e meritavano loro. Sono più contento di un atteggiamento del genere piuttosto che tutti chiusi a speranza, perché poi la speranza muore, cioè la speranza è l'ultima a morire. Ma ti è andata bene una volta con la Fiorentina, ti è andata male con la Lazio, ti è andata male con il Milan, ti è andata male anche con l'Inter, ma quello è l'arbitro, siamo d'accordo, ma la devi anche cercare un po' di fortuna, e così la cerchi, altrimenti cerchi le briciole, e non mi piace proprio come concetto. Si sentiva di più non Raffaele che lo stadio era mandato un vocale, adesso li recuperiamo, però mi dovete dire i like, ditemi un attimo i like, che stanno volando tutte le cose. Dove sta? RC me lo stavo perdendo, nell'intervista nessuno ha detto che con il grazie amico mio, grazie mille. Sono contento, sapete di cosa? Più che di tutto, perché adesso ci vorrà un po' di tempo. Mi ero scocciato di suonare to sound negative, no? Mi ero scocciato di ripetere a pappardella degli atteggiamenti negativi, lamentosi, che purtroppo era la realtà delle cose. Io di quello vi dovevo raccontare, non potevo far finta di essere soddisfatto e contento. Sono contento adesso di poter fare un cambio di rotta, poi vedremo sul campo se funziona, perché magari ti ostini a giocare da dietro, prendi gol e ci lamenteremo anche di Calzone, ma almeno come atteggiamento l'ho visto un pochino meno lamentoso e più facciamo i fatti, che era importantissimo, perché non ce la facevo più. Quindi almeno si può fare un cambio di rotta anche nel tenore, no? I famosi 3 tenori, il tenore del canale che stava diventando lamentoso appresso a Mazzarri, e non ce la facevo più. Angela, veramente pochi. Allora, tutti vocali. Siamo più di 1000 persone, ma che scherziamo. Dove sta Vincenzo? Guarda, io sono rimasto contento fino a un certo punto, perché poi può essere un buon viatico e propedeutico per un altro, per la fine del campionato, fino alla fine del campionato. Sì. Dico che può far bene questo pareggio, può far bene. Ha avuto contro una grande squadra, anche se stava messa un poco male, anche se stavamo, non mi posso mai dimenticare le parole di Gattuso. Buonasera amiche Bellini, amici Bellini, ciao Valerio. Aspetta Fabio, sei a troppa velocità, ma giusto, hai ragione Vincenzo, può essere buono per il futuro. Vai Fabio. Siamo i terapiattisti, voglio fare pure un saluto, a parte la battuta, sai come la vedo sulle cose, critico, ma quando c'è da dire le cose le dico. Sì. Ottimo impatto di Lindstrom e discreta partita anche di Traoré, si è mosso bene. Grande partita di Olivera, grande partita di JJ, Rachmani, Anghissà, Di Lorenzo deve riposare 8 mesi e Calzona stasera ci ha dimostrato, come ti ho scritto nel messaggio prima, che ha le palle, ovvero fuori Kvara, che ancora continua a protestare con l'allenatore, deve starsene un po' zitto e fare il calciatore, impegnarsi di più e non protestare quando esce, perché anche Spalletti usava questo metodo, ovvero tutti importanti. E niente, forza Napoli. Giusto Fabio, adesso ascolto anche Raffaele. Giusto. Se questo era poi il metodo, ora per la precisione, Calzona stava con Spalletti, ma l'anno in cui non c'era Kvara, quindi Calzona non ha visto da vicino il modo in cui Spalletti ha gestito Kvara, tra carota, mazzate, sai, la carotina
come si dice? Il frustino. No, oggi non mi vengono le cose. Però non ha visto la gestione, quindi sarà una gestione completamente nuova e bisogna capirsi. Bisogna capirsi. Ovviamente Calzona sa che Kvara è l'MVP dell'anno scorso, sa che anche quest'anno ad un certo punto senza Osimhen la squadra si è aggrappata a lui e non c'è dubbio. L'importante è non sentirsi intoccabili. Se non ti senti intoccabile, ecco quando Calzona dice si resetta tutto, vuol dire che si resettano anche per un attimo le gerarchie, non si pensa quello ha avuto il rinnovo, quell'altro non l'ha avuto, si resettano le gerarchie, non è che i giocatori di Giuffredi devono giocare per forza. Mario Rui in panchina, scelta tecnica, gioca Oliveira, se gioca Oliveira bene, gioca Oliveira. Quindi deve essere bravo Calzona a far capire questo senza farli arrabbiare, perché sappiamo che in un'annata così lo spogliatoio è una polveriera. Vediamo come si sviluppa questa cosa. Io credo sia un momento, perché Kvara probabilmente contro il Barcellona voleva far vedere tutte le sue e non l'ha fatto, quindi potrebbe essere buono per noi, una squadra di meno impressionata da Kvara. Anche un po' di mazzo con un tiro in porta e un gol. Ngong è affaticato, problema muscolare con il problema muscolare Politano. Con il Cagliari giocheresti Raspa largo a destra o riadatti Lindstrom? Preferisco Lindstrom piuttosto che Raspadori largo a destra. Ci metto Lindstrom o addirittura metto Kvara a destra, cioè preferisco pure un Kvara adattato e Lindstrom dall'altra parte, se Lindstrom sta proprio in difficoltà a destra, ma secondo me lo può fare tranquillamente. Preferisco Lindstrom se Politano non ce l'ha, non ci sta. Un abbraccio a Peppone. E sono volati like o no? Muscoli debolucci. Ma sai che io ero rimasto impressionato quando non l'hanno sostituito e hanno tolto Kvara. Tu vuoi vedere che Politano fornisce una partita? E invece no, non l'ha finita nemmeno questa volta. Abbiamo tanto da lavorare, ma ho fatto i complimenti alla squadra perché abbiamo ritrovato la voglia di lottare. Abbiamo fatto un buon secondo tempo, a livello tattico abbiamo da fare un passo avanti. Mi sembrano parole giuste. O si fa gol l'unica volta che Araujo non lo marca. Per me grande partita di Oliveira, Maleka, Justo e Di Lorenzo. Il Barca ha iniziato la partita col 3-2-5 che ci ha confuso gli accoppiamenti. Sì, è chiaro che il Barcellona comunque non ti dà punti di riferimento. Anche il Napoli l'anno scorso a tratti giocava con il 3-2-5, che poi dipende da come poi lo sviluppavi. Però è chiaro, se hanno palla loro, fanno i movimenti senza palla a memoria, cosa che noi non abbiamo quest'anno e su cui dobbiamo lavorare, perché altrimenti il 4-3 rischia di diventare piatto e molto spesso questo era il problema. Il Napoli era messo abbastanza bene in campo, ma eravamo piatti a livello di movimento senza palla per liberare il famoso terzo uomo, perché non liberi il terzo uomo non succede nulla, non hai le capacità individuali per dire dai palla a quello, poi ti supera due avversari. In questo momento la palla per esempio lo può fare Kvara, ma la palla a Kvara non ci arrivava proprio. Il Barcellona ci spingeva sulla fascia dove abbiamo giocato con Di Lorenzo e Politano e onestamente non si creava tanto su quella fascia là, avanti e poi tornavamo indietro, eravamo un pochino sterili. Il frustino e la carotina Angiola, non mi ricordo come cazzo si dice. Hai lasciato il like Angioletto? Sì, buonasera. Volevo fare un piccolo appunto su Traoré, sì, che devo dire la verità mi ha impressionato secondo me anche per la pochissima qualità che ha il Napoli al centrocampo in questo momento, con le mancanze ovvie di Zielinski e di Elmas. Secondo me se cresce un pochino in condizione Traoré può essere una bella arma in più nello scacchiere di Calzona, perché è un giocatore che si prende responsabilità, ha un buon tocco, si gira bene, ha un buon controllo orientato, sa fare l'imbucata, sa saltare l'uomo. Secondo me può essere una bella arma in più e mi è piaciuto anche come è entrato mentalmente nella partita. Speriamo riesca a trovare la condizione presto, perché secondo me può essere una buona freccia all'arco. Sono d'accordo Raffaele, poi ci sarà da chiedersi se Traoré questo, perché io che avevo detto se pure Traoré fa una grandissima partita con il Barcellona e ne fa un'altra, bastano 2 partite anche di grande livello per decidere questo vale 25 milioni
potrebbe anche bastare, potrebbe anche magari con i prezzi che ci sono in giro, 25 milioni è ben pagato uno come Traoré, che è duttile, che ha qualità, e vabbè, questa è una domanda che ci si può fare onestamente. Quello così, con la rosa in mano e lo scudiscio nell'altra, ci siamo. Il Pastore ragazzi, sì, siete bravi, sono io. Il Barcellona ha avuto 0,7 gol previsti in questa partita, del record di XG più basso in una partita in questa stagione in qualsiasi competizione, niente di meno. 0,7 gol previsti, il record di XG più basso in una partita in questa stagione in qualsiasi competizione. Per il Barcellona, dici tu. Cioè, nonostante, Francesco, nonostante Barcellona, il suo punto debole quest'anno è la difesa perché prendono gol da tutte le parti, comunque creavano più di 0,7 in generale in tutte le partite che creavano, e vuol dire che ci siamo difesi bene. Se abbiamo lasciato meno presupposti, può darsi. Bene, ok, questa è una bellissima statistica che ci portiamo a casa. Quest'anno non era mai successo che non solo tiro segniamo e non perdiamo. La percentuale realizzativa, quanto è importante tirare e segnare. Buonasera, al di là del coraggio del mister di mettere Linson per Kvara con Jesper che pulisce tanti palloni, Traoré mi piace, mette il corpo per allontanare gli avversari grazie al baricentro basso. Piace Traoré, ragazzi. Io mentre vi dico che c'ho il debole per Zielinski, io voglio dire, non vedo l'ora di poter dire benissimo Traoré, guardiamo avanti, perché poi non rimaniamo legati a giocatori che hanno già firmato per un'altra squadra, onestamente. Solo la maglia, sì, però se è una maglia, poi ne parleremo. Non so perché, ma ho buonissime sensazioni su questo allenatore, e non sai perché te lo dico io, Robè, perché abbiamo fatto, quanto abbiamo fatto? 5-6 mesi di nulla assoluto, di scusanti, di pretesti, di non comunicazione adatta, e è bastato uno che invece già ti dà la sensazione del campo che non sarà un grande filosofo, un grande comunicatore, lo vedremo, Calzona, ma ti dà alcune volte basta la sensazione, e se questa sensazione come l'ha data a noi l'avranno anche i giocatori, ne vedremo delle belle. Oliviano, tra i migliori, se non il migliore tra i recuperi e anche spunti carini che dai suoi piedi non mi aspetto. Speriamo che continui così, con questa parabola ascendente, più maturo post-info più maturo, non lo so cosa intendi con post-info, ma sì, se Olivera avesse un pochino più di qualità, vai alla grande. Purtroppo alle volte con i piedi non è proprio un fine dicitore, però insomma, provocazione. E se nessuno comprerà Osi è una provocazione legittima, amico mio. Hai ragione, Luigi, cioè, non credo che nessuno comprerà Osi. Io credo che, essendo un giocatore sul mercato, ci sono squadre che hanno bisogno di attaccanti. Quello che purtroppo ci dobbiamo chiedere è se nessuno pagherà la clausola di 130. Lì abbiamo delle effettive problematiche, perché nel mercato si sa che il Napoli non può permettersi di avere un giocatore a libro paga a 10 milioni quando il resto della squadra non viene adeguato a quel livello. Di conseguenza il Napoli vuole cederlo, il giocatore vuole andare via, quindi è un giocatore sul mercato. Il giocatore sul mercato, tu non sei costretto, tuo acquirente, a spendere una grandissima cifra per strapparlo alla squadra dove sta, lo devi convincere. No, il Napoli è già convinto di lasciarlo andare, perché quella è stata l'operazione che hanno fatto. Ti dovrai accontentare di quello che ti offrirà il mercato. Se ti offrono 70 milioni e nessuno rilancia, perché questo è il budget che do per questo attaccante con le sue problematiche, salta un po' troppe partite, mi piace Osimhen, ma ti do 70, che fai? Tu dici no, mi servono almeno 130, e se nessuno te li dà 130, tu i 70 li devi accettare che potevi prenderne di più l'anno scorso. Prendi 70 e non fai l'errore di Allan, non fai gli errori che hai fatto negli anni prima, perché questa è la cosa. E non fai minusvalenze, perché bastano pochi milioni per fare la plusvalenza con Osimhen.
quindi non penso ci sia problema. Non penso ci sia problema. Arrivare oltre i 100 milioni, forse qualche squadra di Premier si invaghisce se Osimhen fa un buon finale di campionato dove segna sempre, una squadra che paga arriverà. Però dobbiamo sperare nell'asta, altrimenti ti prendono per la gola e tu devi accettare. Il problema di Kvara è che in presenza di Osimhen può giocare meno libero e ritorna in posizione prevedibile e stramarcato, ma non deve essere per forza così. Ma psico, io ti devo far guardare all'anno scorso, quella coppia Kvara-Osimhen andava alla grande, non c'era nessun problema per entrambi a stare insieme, anzi erano immarcabili, era il mal di testa di tutti gli avversari. Arriva Osimhen, sta Kvara all'altra parte e chi mi prendo? Quindi non è che la presenza di Osimhen fa giocare meno libero Kvara, posizione, no, tu dici un fatto di posizione, ma Kvara, io insisto su questo fatto, tutti quanti, Kvara più centrale, viene circondato da più avversari, perché quel movimento che Kvara fa quando fa finta di prendere il pallone e si lascia l'avversario alle spalle, fa scorrere il pallone, quel movimento lo puoi fare solo quando sei sulla linea laterale, perché non hai un avversario sulla linea laterale, allora tu sfrutti la linea laterale per avere avversari solo da un lato. Visto che non fai sempre la cosa prevedibile che ti butti a destra, ma a volte ti butti anche a sinistra, lì Kvara diventa devastante, perché te ne puoi andare da tutte e due le parti e almeno sul lato debole non hai avversari che ti arrivano. Se lo accentri Kvara, io non sono convinto che è una grandissima idea che lo fa giocare meglio. Lo metti più in condizioni di tirare in porta? Sicuramente sì, ma aumentano gli avversari che gli arrivano da tutte le direzioni, davanti, dietro, sinistra e destra. Quindi Kvara-Osimhen perfetti in un 4-3-3, uno esterno sinistro, uno punta. L'abbiamo visto che funziona. Deve funzionare tutto intorno a loro a livello, e quando funziona tutto intorno a loro sono due numeri uno, sono due terribili che fanno la differenza. Io onestamente sto iniziando a non sopportare più anche Meret. Il primo perché ne fa una buona e 10 malamente, l'altro perché mi fa fare i vermi ogni volta che tocca palla. È losco. Purtroppo che Meret non dia sicurezza è un fatto e lo ripetiamo praticamente ad ogni partita da 5 anni. E purtroppo non possiamo fare finta che non sia così. Mi piace oggi però sottolineare che si prende uno dei voti più alti, perché comunque parato il tiro di Yamal, parato il tiro di Lewandowski, parato il tiro di Gundogan, parato un altro tiro di Gundogan, poi para un tiro di Pedri, poi un altro lo prende Maluccio e vabbè, però è stato protagonista, quindi oggi voglio essere un pochino più generoso con Meret e capisco tutte le cose che mi dite, però non ce la faccio a non dargli un voto alto, anche se facciamo i vermi. Meret 7 ci sta. I fazzoletti, è vero Luca, siamo tornati un attimo ai fazzoletti, ricerca maggiore di questi, il che significa che è una richiesta specifica dell'allenatore, perché il Napoli non lancia a caso. Il Napoli cerca di costruire dal basso perché Calzona ti ha chiesto di costruire dal basso. Calzona ti ha detto prendetevi dei rischi, non vi preoccupate, io vi difenderò. Questa è l'unica cosa che ha potuto fare Calzona. Poi si capirà più in là con le altre partite se cambierà l'atteggiamento degli avversari, perché è anche un tipo di atteggiamento che puoi fare con il Barcellona che ti pressa alto, con altre squadre che invece ti aspettano, vediamo il Cagliari magari ti aspetta, quindi tu costruisci da basso, ma senza il pressing degli avversari non ci sono fazzoletti che tengano. Lì si dovrà sviluppare diversamente. Vedremo e sentiremo. Guido G. Gentile. Ah, c'è il pallone. Buonasera amiche belline, buonasera amici bellini, buonasera Valerio. Buonasera Sciacallo. Con il tuo permesso vorrei salutare Alessandro Gassman. Ok. Faccio i complimenti alla Napoli Basket per sì. visto che non ci siamo visti domenica.
Guido, ti chiedono tutti quanti, Guido, come l'ha presa Calzona? Qual è stata la sua reazione? Che la Juve sta trionfando, la situazione è veramente grave. La Juve, che cosa? Ti ho chiesto Calzona. Ho risposto. Dovete vedere sempre le cose con un orizzonte culturale che va molto al di là del Vomero e degli editoriali, eccetera. Apro parentesi, quando io cito il Vomero è una citazione letteraria di Luciano De Crescenzo, quindi non c'è nessuna malizia, nessuno pensasse che è un razzismo nei confronti del bellissimo Vomero. Non c'è tempo di spiegarlo, però è giusto per dire. Quindi non è una frecciatina, è solo un mio modo per ricordare una bellissima serata e una pagina di un libro di Luciano De Crescenzo. Perché Valerio De Laurentiis è molto ondivago e bisogna vedere quanto ci costerà, ce la faranno pagare, cioè contro l'uomo nulla, è un professionista serio, un uomo senza fronzoli, io ti ho scritto in privato, solida la conferenza stampa, sono due cose da fare. Lo sguardo miope, e se uno dice non c'è nessuno, è bravo, conosce il calcio, maestro, adesso si scopre che lui è quello che ha imposto Dries Mertens, bravo, quando lo disse Guido Gentile che non era stato Sarri, tutti zitti, quando dico vabbè. Perché De Laurentiis, siete vecchi, questo fa schifo, eccetera. Due delle sue, diciamo, sbottate, neanche battaglie, è le multiproprietà, e lui ha due squadre e i doppi incarichi. È andato a chiedere col piattino l'elemosina un doppio incarico. È vero. E nulla è gratis nel mondo del calcio, in tutti i sensi. Dovete vedere le cose in maniera molto più lunga al di là del Vomero. Quindi, come professionista, metterà un pochino le cose a posto, perché non c'è tempo, lo sto dicendo ripetutamente, perché persona molto seria, poi Calabresi, figuriamo, persone tutte di un pezzo, nessuno gli regala nulla. Regione meravigliosa, ma anche spesso molto dimenticata. Vabbè che Fabio Versati mi ricorderebbe immediatamente, c'è Calabria. E quindi mettiamo un attimo dal lato la scelta del professionista, che darà un minimo di ordine tattico, di qualità, e probabilmente aiuterà a togliere la paura di dosso che gli ha trasmesso Mazzarri alla squadra, perché il primo tempo si vedeva ancora la paura, e piano piano, soprattutto negli ultimi 10 minuti, il Napoli ha cominciato a prendere campo, ha alzato il baricentro, fatto un discreto secondo tempo, poteva avere anche un po' più di... Non gli è mancato il coraggio, gli è mancata la precisione, la qualità dei passaggi, Valerio, perché secondo me il coraggio c'è stato pure a un certo punto di andarsela a prendere la vittoria, però la differenza tecnica c'è, nonostante sia un Barcellona in difficoltà, un Barcellona che negli ultimi stagioni in Champions League perde spesso e volentieri fuori casa, però noi abbiamo una tradizione nettamente sfavorevole con le squadre spagnole, c'è Calabria e Calabria, no? Perché solo Gattuso out vinse con Granada, però perse poi 2-1, cioè perse 2-0, vinse 2-1, però ha vinto con Real Sociedad 1-0 fuori casa e poi aveva pareggiato in casa, perché noi con le squadre spagnole perdiamo o pareggiamo, però la partita la analizziamo dopo. Quindi la scelta, cioè una squadra campione d'Italia, Fabio Versati mi ricorderebbe che abbiamo vinto per distacco, però non lo si dice dell'Inter, che quanti punti ha? 27 sul Napoli. Insomma, una squadra campione d'Italia che cambia 3 allenatori significa che qualcosa è andato male, cioè che stiamo usando l'eufemismo. Spero che non, perché questa settimana veramente non ho ascoltato nessuno, perché sono carico di lavoro e ho preferito la notte di privarmi dal supplizio di recuperare trasmissioni, eccetera. Quindi spero che non abbia detto conosce l'ambiente, eccetera. Però sai, ci sono tantissimi allenatori ancora in giro, no? A parte io vi dissi che Fabio Cannavaro non verrà mai con De Laurentiis e non è venuto, è libero. Giampaolo, eccetera, si è andato a chiedere un allenatore che è sotto contratto con una nazionale. Tra l'altro sta facendo molto bene, perché uno deve anche ragionare che gli altri possono essere, diciamo, non contentissimi di darti in prestito un allenatore. Sono molto contenti sia da un punto di vista proprio professionale che umano. Tra l'altro, insomma, è stato ampiamente sponsorizzato da, insomma,
come possiamo definire Marek Hamsik, cioè veramente il nostro sole, perché quel ragazzo c'ha un'aura proprio incredibile, quando basta che cammina un sorriso, sì, è vero. sì. Cioè proprio un sole, è una bellezza che va ormai al di là, poi la pulizia morale, un uomo che non ha mai dato manco uno spiffero di malumore, cioè, però conta solo la maglia, no? Cioè, quindi Marek Hamsik conta come qualunque, insomma, come qualunque sconosciuto, perché probabilmente ha visto come lavorava e ha detto: ragazzi, questo è un uomo che vale, non ha ancora avuto la possibilità seria, no, per poter emergere, e sta facendo bene, quindi comunque loro ci hanno alla fine dato, insomma, per 6 mesi, perché c'è proprio l'imposizione che non ci può essere un ulteriore prolungamento. Ci si è andato a riprendere Sinatti, che mi sembra stato chiamato dalla nazionale, e sono elementi che mi creano preoccupazione. Sì, perché ripeto, poi non sull'uomo, su quanto ti faranno pagare questi favori, sugli uomini sono professionisti. Sinatti ha lavorato e ha reso i muscoli del Napoli di una sorta di man, quindi cioè, che cosa posso dire? Quindi non è quello il fatto. Sì, perché al di là di quello che dicevi, vedi, ancora avremo un problema se ADL vorrà trattenerlo ancora a giugno perché deve preparare l'Europeo, ma anche per le varie amichevoli che ci saranno, credo a marzo, insomma c'è un momento in cui se tu rispetti i contratti che abbiamo letto devi lasciare andare via Bonomi, Sinatti, Calzona, il suo secondo, tutti che andavano nella nazionali, e a Castelvolturno rimane Grava con il match analyst, quindi ti sei messo comunque in una condizione, cioè non c'era un'altra idea. Quindi forse questo vecchietto non ha tutti i torti. La Juve con oggi, ma lo era già inizio campionato, cioè io ve l'ho detto, non riesce ad andare al mondiale del club, recuperare 6 punti. 6 punti non sono 6 punti in campionato, sono in UEFA Champions League, cioè il Napoli dovrebbe vincere a Barcellona, vincere un quarto di finale e pareggiare il ritorno. Ecco, tu parlavi a livello di mondialito, parlavi della... No, quelli stanno proprio tranquillissimi. Ma io guardo oltre, Valerio, cioè non è che chiaro. Il mio naso si ferma a quartiere bellissimo. Diciamo. Ma d'altra parte il mondialito è un fastidio, perché abbiamo sempre detto che le cose d'estate in America sono un fastidio. Ma d'estate ci va male, Valerio. Non Guido perché deve fare le rassegne. Ok, quindi Guido, a livello di campo, Meret o Juan Jesus migliore in campo? Non riesco a decidere. Ma entrambi, perché entrambi... Allora, Meret ha fatto un paio di parate che sono buone per chi lo deve osannare, per il pubblico, come cosiddette parate plastiche, ma ha fatto una parata a terra di piede molto difficile, sembrano facili, anche più, diciamo, più elegante rispetto a come era Garrellic, che era proprio basico in quella è la sua specialità, la parata di piede ravvicinata. Juan Jesus nel primo tempo ha fatto 2 chiusure. I primi minuti sono state le sbavature, ma il Barcellona era molto brava a trovare la tre quarti le loro interni, e noi abbiamo molto sofferto sulle nostre mezzale, tant'è vero che Calzona è stato costretto a invertire Anghissà e Cagliust. È lì che proprio non si trova la quadra. Nel secondo tempo lui... E abbiamo preso un'imbucata. Juan Jesus che viene insultato in varie trasmissioni, cioè, questo ragazzo... a parte che il Napoli ha concluso una partita con 0 ammonizioni, che in campo internazionale pesa moltissimo. E ti do uno spunto su questo. Un amico bellino mi aveva scritto tutta una serie di statistiche. Questo è un arbitro che ammonisce molto di solito, e quindi una partita disordinata, l'ha detto anche il mister, quindi mi prendo lo sciacallo ugualmente, però non hanno avuto mai nervi tesi, non hanno mai perso la calma, non si sono fatti, tranne Osimhen, fatti trascinare in piccole provocazioni che ci sono stati, e questo mi è piaciuto molto perché è una squadra che è al di sotto dell'orno di una crisi di nervi, per citare il grande Pedro Almodovar. E invece non ti ha trasmesso questa ansia, questa nevrosi, non sono fioccati gialli, il giallo chiama un altro giallo, vedi che uno protesta. Questo è stato per me molto importante, è già un primo passettino
in avanti. Sull'ordine l'ordine tattico da migliorare, ha detto anche il mister, a 3 settimane di tempo non sono tantissime, dove tra l'altro giocherà anche partite importanti, ma sono fiducioso perché è un uomo serio. Tra l'altro sembrava Guido Gentile in conferenza stampa, quindi insomma, come posso io criticarlo? Cioè, ha distrutto quanti anni di stupidaggine, di 11 finali, 12 finali, no? L'aiuto del pubblico, è qualcosa da dire al No, cioè pubblico? proprio, Niente. quindi posso mai dire qualcosa proprio no, pareggio no, si gioca per vincere, quindi idee chiare ma anche umiltà. Altra cosa, non c'è tempo. E ha detto una frase che io vi ho sempre detto, numeri alla mano. Se tu fai un campionato di vertice, no? Prime 3, 4 posizioni, 5, poi quel numero di partite, basta studiare i campionati, non è che io vi dico qualcosa di fantascientifico, visionario. Se tu vuoi fare un campionato per vincere lo scudetto, dalle 9 alle 11 partite puoi sbagliare, e per sbagliare sono compresi i pareggi. I pareggi, è schiavo. Quindi tutto il campionato è lungo, è una cretinata, il campionato è pochissimo, tant'è vero che l'Inter sta facendo un campionato perfetta media Guido, perché ha sbagliato 4 partite. Ne ha ancora 6, diciamo. Quindi anche quel passaggio mi è piaciuto, cioè non ha venduto fumo, non ha promesso la luna, ma ha detto gli obiettivi non sono ambiziosi, sono quelli. Ha detto io voglio dare un'identità, ma sono anche consapevole che devo fare risultati, non c'è tempo per sviluppare. Guido, secondo te nell'ipotesi remota che Calzona faccia bene c'è possibilità di confermarlo l'anno prossimo? Significherebbe riparlare con la federazione? Dipende, vedete, da quante variabili, cioè variabile ADL, variabile l'allenatore, variabile, ci sono 2 federazioni da mettere insomma d'accordo, ma vediamo passo per passo, perché Napoli è 10º in classifica, quindi che significa innanzitutto bene? Cioè Calzona può fare anche tantissimi punti, arrivare a 71 e l'Atalanta a 72, lo stesso non ci va in Champions, no? Quindi la situazione è veramente disperata, ragazzi, perché noi ve l'abbiamo detto subito, ma non perché siamo sciacalli, come ha detto là, perché è un fatto proprio matematico, cioè di studiare i numeri. Stanno troppe squadre, tra l'altro squadre che stanno sopra la classifica media Guido pericolosamente, come l'Atalanta e la Roma. Quindi questo allenatore è chiamato a un'impresa antipatica, che è quella di ridare dignità a una squadra che ha fatto molto male. Basta, io credo che la darà la dignità, io credo che ci sarà un qualche inciampo, cioè il Napoli può fare anche 3 vittorie, poi fa un pareggio e subito quando stai così lontano dalla classifica, pure se vinci 3-4 partite, ti basta di nuovo un pareggio per riallontanarti, a meno che uno non pensa che l'Atalanta adesso perde 8 partite di seguito, l'Inter ne perde 20, eccetera. Quindi non facciamoci prendere da questo gioco, da quest'ansia. Tra l'altro non è proprio il personaggio da alimentare false speranze, quindi non lo è lui, perché dobbiamo diventare noi, Valerio e io, massimo sciacalli, ma non Guido, Angela, attenta osservatrice, devo dire la verità, perché mi dà uno spunto che poi magari domani analizzo bene anche con gli screenshot. Non credete che sarebbe stato meglio mettere Lobo ultimo uomo invece che Olivera per i colpi di testa in area di rigore? Si parla anche dei calci d'angolo a nostro favore, rimaneva effettivamente Olivera ultimo uomo? Senti, io non so perché il mister, perché poi tranne l'ottimo Mario Fabbroni, che è un personaggio anche estremamente simpatico, poi tra l'altro Mario Fabbroni viene dal mondo dello sport, ha giocato a pallanuoto, quindi ha le 2 anime. Una domanda onesta e giusta, a cui il mister con onestà ha risposto senza fronzoli la voglio rivedere questa notte la partita, allora discutiamone insieme. Io perciò voglio capire questo disordine a lui a che cosa si riferisce. All'inizio della partita Lobo non so se era molto avanti e portava il pressing sbagliato, perché poi è il Barcellona che ci ha pressato molto alto, però in alcuni tratti il Napoli sembrava difendere su un 4-4-2, non sempre, questo 4-3-3 a fisarmonica, e abbiamo visto un Lobo in alcuni frangenti della partita
all'inizio, parlo proprio dell'inizio, molto avanzato. Su De Jong era più avanti di Karius e Anghissà, per trovi? sì, assolutamente sì. Lo faceva Hamsik con Ancelotti Esatto. all'epoca e non funzionò. No, Hamsik fece una partita una volta con la Juventus mostruosa su Pirlo, che uscì distrutto per campo, e ci fu un personaggio, collega, che disse: è arrivato il momento che questo giocatore vada via da Napoli, come tu vedi la partita solo se fai gol, eccetera. Poi la perdemmo di misura, però per scelte codarde, però insomma Hamsik faceva tante cose. Lobo è un giocatore molto intelligente, quindi riesce a fare più cose in diverse zone del campo. Si è preso un fallo dove, se prova in percussione, lì può essere pericolosa quell'azione. Però diciamo, hai visto, Anguissà ha finito in crescendo, Cagliuste no, perché poi comunque il passaggio è suo e stava rischiando anche un'altra imbucata alla fine, per quanto all'inizio è sembrato non solo disordinato e sottotono, ma tornò male anche dalla prima Coppa d'Africa. E comunque quest'anno sono state più le pantofole che le scarpette, lo diciamo adorando Anguissà, nel senso che riconosciamo le sue qualità, però senza nessuna malizia o neanche timore uno giudica di volta in volta la partita, no? Come oggi Meret è stato solidissimo, c'è stata una parata un po' sbucciata con le mani nel tiro, però l'ha visto arrivare dopo, lì sul gol non può far nulla, ragazzi, devi anche riconoscere i meriti degli avversari. C'è stata un'imbucata sulla zona nevralgica al di fuori dell'area di rigore. È vero che passa tra le gambe di Lorenzo, ma devi considerare pure che è un giocatore che ha fatto 337 gol, insomma, che ti tocca la palla e non lampo, fa un 1-2, si tuffa anche con abbastanza velocità, lì veramente fai la parata miracolosa su Meret, siccome poi diranno no, per rispondere. Quindi Lobo, quella cosa di sì, perché è un giocatore molto tattico, intelligente, che ha i tempi giusti, chiaramente non ha un certo tipo di fisicità per reggere determinati scontri. Attenzione, determinati scontri, perché Lobotka, uno, non solo che ha una qualità incredibile, non gliela toglie mai la palla, e parte il Baricentro, ma non gliela toglie anche perché sembra piccolino, lo è, però non si fa buttare a terra con tante facilità. Sì. Quindi è una soluzione, perché no? Visto che comunque lui ha intelligenza, ha il timing e non è un giocatore che fa tanti falli, nel senso, Lobo, ti ricordi un fallo dato per rigore rispetto ai vari Mario Rugui, eccetera. Quindi sì, bisogna capire poi i vari compiti che i giocatori hanno, e una delle chiavi di lettura che ha reso grande il Napoli l'anno scorso, per merito di Spalletti e del suo staff, no? Di stabilire quali erano i punti deboli, cercare di minimizzarli, e attraverso poi quali erano i punti. Allora scegli, se io Lobo gli chiedo di fare questo, nella tara, no? Tra costi e benefici, togliendolo un'altra parte, quali saranno i costi, quali saranno i benefici? So se sono chiaro. Certo. Però non è una come lasciare Osi davanti per un possibile contropiede, esatto, o tenerlo in difesa perché ti può dare una mano. Non è una, vedi, non è una trovata folle quella nella nostra ancia, è una soluzione. Però vedi, sono tutte cose. Sarebbe bello fare gli incontri anche una sola volta a settimana, solo persone selezionate, non filmi per un pareggio. Come che le vuole togliere pure le conferenze programmate, vuoi fare pure l'incontro. E vedi, queste sono le contraddizioni De Laurentiis. Spiega. Sì, perché io vi ho sempre detto che non sono un nacciacini di nessuno e non sono un caccisoldi. Lo analizzo di volta in volta e io accetto anche tutto quello che lui dica. Perché se lui dice una cosa, io dico perfetto, Presidente, chi sono io per imporre il mio pensiero? Cioè, se lui mi dice io voglio vedere solo film giapponesi, io non gli posso dire guarda, Presidente, ci sono anche i film coreani che sono belli, per dire, io rispetto. Però non deve entrare in contraddizione. Qual è la contraddizione? Lui che poi dice che vuole che gli allenatori facciano gli incontri scuola per aumentare il tasso di conoscenza delle scuole. Mi ero scordato Valerio. E non è una contraddizione. Certo. Alla stessa stregua anche noi, io poi ho il doppio ruolo a questo punto, no? Formalmente lo sono, anche di vecchia data come giornalista, però mettiamo che io non sono un giornalista, non sono manco un addetto ai lavori del mondo del cinema e dello spettacolo, che sono un semplice appassionato, non ho il diritto, e comunque si fa una selezione di persone che giustamente stimolano
l'incontro come una sorta di tavola rotonda, non gli fanno la domanda è contento di essere, che cosa preferisci, la pizza o la birra, ma sulla tattica, quello non è un incontro formativo. Certo che è un incontro formativo, è perché quello non vale e quello sì. È chiaro. Pietro ti dice: buonasera, d'accordo su tutto, comprese le difese ideologiche di alcuni su taluni calciatori. Le chiedo però, cambia qualcosa ora rispetto a una possibile qualificazione Europa League della squadra? Non ho capito la domanda, sinceramente. Se cambia, cioè se con l'arrivo di Calzona cambia qualcosa in prospettiva classifica, cioè se ci possiamo è molto fare. difficile, molto difficile, ragazzi. Molto difficile, dipende poi se vanno 5 squadre, ma non per pessimismo. Io tra l'altro, Valerio lo sa, ve l'ho detto anche, sono proprio europeista convinto che mi costa molto più fatica e dolore la sconfitta in Europa rispetto al campionato, che mi costa fatica, perciò vi proteggo e nessun oltre un minuto di colla non dovete prendere, quindi non è che lo dico a cuor leggero, anche perché, e vi spiego quanto sono preoccupato, perdere la qualificazione di qualunque Europa significa che andiamo direttamente in quarta fascia, perché abbiamo 0 l'anno prossimo come punteggio e non ti puoi permettere nessun anno 0. Noi avevamo un punto di stacco dalla Juve che è l'ultima della seconda fascia e noi siamo la prima della terza fascia. Cioè la Juve è 16ª, cito a memoria, adesso vado a controllare, mi sembra che 79, noi 70. Quindi adesso l'abbiamo pareggiata e la Juve l'anno prossimo scala 22 punti, cioè scala più punti di noi, quindi la superiamo. Se noi facciamo 0, non ci qualifichiamo, il crollo è notevole, perché l'anno prossimo non mettiamo manco un punto. Quindi nella prossima Europa, mettiamo che poi l'anno dopo addirittura ci riqualifichiamo per la UEFA Champions League, saremo quarta fascia, che ti tocca un girone di ferro, quindi io in Europa ci voglio andare, anche in conference, ve lo dico. Quindi non è che dici no, non conta nulla, ed è fondamentale confermare, ma non perché poi, come si chiama l'addetto stampa del Napoli? Adesso mi sfugge. Lombardo. Siamo da 18 anni, quelle sono fasi che non hanno senso, no? Perché tu dovresti avere ogni anno circa 20-22 punti per cominciare a essere una seconda fascia solida, poi degli anni vai un po' meglio, un anno 17-18, però quella è la media. Noi abbiamo da scalare un 9 e un 10, Gattuso e Spalletti, che sono i penultimi anni. Quindi io spero che il Napoli ci va, io voglio che il Napoli ci va, dico che è molto difficile, ragazzi, molto difficile. Per onestà ve lo dico, però pensate, ve lo dico veramente preoccupato e con il cuore in mano, non conta nulla, perché è un lusso che non ci possiamo concedere, prenderci 0 l'anno prossimo nel ranking UEFA. Sono stato chiaro? Assolutamente sì. Amsic dice: ringrazio Calzona che mi vuole nello staff, a 36 anni ho ancora tempo per venire a Napoli come allenatore. Questa frase, se l'ha detta proprio così, va letta bene, perché se Amsic è stato chiamato, è stato insomma richiesto da ADL è una cosa, richiesto da Calzone ne è un'altra, richiesto come figura dirigenziale è un conto, richiesto come allenatore in seconda ne è un altro, ma Amsic resta a fare le cose sue, dell'Academy, della collaborazione con la nazionale slovacca, e ha ringraziato, è venuto, si è visto la partita, ma non partecipa. Possiamo fare ipotesi, nessuna malizia e dietrologia. Prima cosa, Marek Hamsik è il nostro nonno, per quanto io sono veramente, non dico quasi suo padre, perché insomma l'avrei dovuto avere a 14 anni, però insomma è chiaro che le persone guardano il calciatore, i gol e quanti gol belli ha fatto Hamsik, insomma. Però Hamsik è uno che nel periodo della sua lunga, 12 stagioni carriera a Napoli, ha fatto anche dei sacrifici in alcune sue passioni. Hamsik ha la passione delle motociclette e insieme al grandissimo dottor Nicola crearono una collezione firmata e disegnata da Marek, perché per contratto tra l'altro i giocatori del Napoli non possono andare sugli sci, per esempio. Pensate, il
portiere del Bayern Monaco si è rotto sugli sci, perché è uno sport bellissimo, ma devi fare male molto facilmente, quindi rischi un infortunio, l'assicurazione non ti pagherebbe, comunque sarebbe peccato perdere per un tuo diletto. È uno che ha creato un'azienda vinicola, comunque un vino anche che comincia a essere particolarmente discreto. Non è facile fare il vino partendo da zero. Mia madre è sommelier e io, è un mondo che conosciamo molto bene. Tra l'altro sto organizzando un convegno sul vino, perciò io poi non ho tempo. Quindi un piccolo imprenditore, non so se poi De Laurentiis lo definisce imprenditore, però è uno che era molto inserito nel mondo sociale di Castelvolturno, e per Castelvolturno è stata una ferita sociale la sua partenza, molto di più del fatto che se ne va il capitano del Napoli, eccetera. Uno che seguiva i bambini, i campetti, eccetera, non solo i figli, pur essendo un uomo molto schivo, discreto, riservato, non si sa veramente nulla, nel senso uno che tutta chiesa, casa e lavoro, come dicevo un tempo. E adesso ho creato una Academy, nel senso con quei giocatori che nessun giocatore di calcio, tranne che non fa scelte scellerate, morirai di fame, però sono capaci di restituire anche quello che hanno avuto alla società. Hamsik è una di queste persone che è capace, come Zielinski con le sue fondazioni per i bambini orfani, eccetera. Quindi sono molto impegnati. È chiaro che un tifoso lo vede solo sul campo da gioco e non considera che nelle altre 20 ore, 18 ore, 16 ore questa gente ha una vita. Quindi innanzitutto, per esempio, potrebbe avere tutto il diritto di dire: io queste cose adesso le sto facendo partire, l'azienda vinicola è in un momento cruciale, non è già i primi anni, è un momento dove ha bisogno di crescere, l'Academy insomma ha bisogno di una, noi paventiamo 12 campi, no, del centro sportivo, speriamo, ci auguriamo di averceli, lui ce li ha e li deve seguire, quindi intanto può essere perfetta buona fede, può anche essere molto umile come lo fu Zanetti, dice: io ancora non mi sento capace, non ho gli studi, la preparazione sufficiente e questo è un segno di umiltà, intelligenza, signorilità da parte di Hamsik. Ci possono essere anche altre cose, che non si è sposato col presidente, però non vedete i giocatori solo, soprattutto quando poi dovranno diventare dirigenti, solo perché sono stati grandi giocatori, perché questa gente ha una vita, e tra l'altro Hamsik mi sembra che ha 3 figli, se non ricordo male, perché poi non sono un biografo della vita, 3 meravigliosi, credo, 2 sicuramente, però qua mi posso sbagliare, cavolo, perché sui numeri sul calcio un pochino saranno fatti loro. Sì. Quindi vedete quanto è più complessa. L'ha detto col sorriso, con la gioia, è un personaggio positivo nel senso più nobile del termine, quindi anche se non dovesse venire, comunque è un personaggio che ha portato molta bellezza nelle nostre vite in quegli anni. Io sono un ricordo bellissimo di anni. Ma come ha detto tra l'altro lo stesso mister, cioè Maradona e lui sono, giustamente lui l'ha allenato, lo conosce, ma ci sono tanti giocatori che hanno lasciato un ricordo indelebile. Io cito sempre Careca, che per me è un pochino... come cantera del Napoli risolviamo. Capace che lui in 2 anni la fa veramente, visto che poi l'ha andata a fare senza di sbandierare. È vero. Guido, come vedresti Lindstrom nel ruolo di Zielinski? Sta crescendo, però lui gioca più avanzato di Zielinski. Perché io ho sempre il dubbio che non faccia quella corsa in più in fase difensiva, e Calzone è stato molto chiaro nella sua prima uscita, ha detto: nessuno deve sentirsi esentato dal fare la fase difensiva, tutti devono fare le due fasi. Ci ha messo anche un po' negli anni a imparare da Zielinski, perché mi ricordo che quando veniva schierato centrocampo sia a 2 che a 3, a volte soffriamo tantissimo, si diceva il Napoli si gioca senza centrocampo, ci vuole del tempo. Sta crescendo il ragazzo, ma quella narrativa, come si dice adesso, no? Che l'ha dipinto come un campione, queste imposizioni, Garcia non è bravo, perché oggi Calzone ha sostituito Kvara e Osimhen. Voglio vedere se lo impiccano come fecero con Garcia quando... perché poco ci è mancato che lo impiccassero, tipo Clint Eastwood. Guido, qua ti faccio una domanda che non lo so, perché io con Paramount non mi dicevano niente, ma la sostituzione Simeone-Osimhen, perché Osimhen segna al 75esimo e Simeone entra al 77esimo al posto di Osi, quindi 2 minuti dopo. Secondo te, perché non ho capito, non lo so se l'hanno detto, Simeone era pronto ad entrare al posto di Osimhen a prescindere o insieme?
No, sì. Quindi al posto di... Sì, perché lì te lo posso dire più sicuro, perché avevano preparato i due. Ah, ok, quindi già era pro. Quindi avrebbe comunque sostituito Osimhen con Simeone a prescindere. A coerenza, perché ha detto che lui le coraggio, partite le vuole vincere. però senza mettere la doppia punta, mantenendo il 4-3 di base, perché ha fatto sostituzioni tutte uomo per uomo. Sì, però non, il gol è una giocata anche di furbizia, un po' da basket, no? Quando tu ti giri sul piede perno. Secondo me erano due sostituzioni, non so nessuno per dirlo, poi non so, abbastanza corrette. Serviva una scossa più vitalità, se no c'è tipo Don Raffaele, no? Ci accomodava. È vero anche che Osimhen tornava da qualche problemino era logico anche la sostituzione sotto questo punto di vista. L'ha detto stampa per il 77esimo, Valè, non è che l'ha sostituito al 25esimo, cioè questi giocatori manco 10 minuti di far giocare. Certo, ma infatti... non ce l'ho con te, Valerio. No, è chiaro. No. Poi ci dicono Sciacallo contro Valerio. Però queste sostituzioni, pensate, un giocatore c'ha un quarto, poi abbiamo avuto solo 4 minuti di recupero, non è stato un grande recupero ex-large, quindi veramente il minimo indispensabile per trovare almeno 2 giocate che li ha trovate Simeone. Uno gli è stata rimpallata in calcio d'angolo, l'altro era difficile perché quando il pallone è così non hai il tempo di farlo, cioè in realtà lo tiri anche bene ma si alza in maniera inequivocabile. Politano qualche problemino, sei riuscito a capire? Pare leggerissimo indurumento, però sono quelle valutazioni, io credo nulla di gravissimo. Potrebbe già rientrare, cioè non è un trauma distorsivo, eccetera. Io penso che potrebbe già addirittura col Cagliari, ma penso che più di una settimana no. Credo, però. Chiaro. Per Guido, bel video di pre-match di Amazon dove si comparava che Napoli e Barca non erano tanto diversi visto che avevano entrambi avuto Diego, però si sono dimenticati che loro lo chiamavano Sudaka. Vabbè, non entriamo in queste polemiche, anche perché comunque c'è un fuoriclasse come Piccinini, c'è una giornalista che è bravissima, anche molto bella, però non ha fatto carriera puntando su una bellissima donna. Mi piace molto, parlo... ma è anche giusto, nel senso che è chiaro che un tifoso napoletano ha una conoscenza più approfondita e più, diciamo, all'ampio raggio del storico pure, no? Delle società. Però, diciamo, tu devi parlare della partita, insomma, come Mollica, no? Mollica, grandissimo giornalista, a un certo punto spiegò, ha detto: io ho scelto filosoficamente di escludere i film brutti, cioè, perciò parlo dei film belli. Detto, lo potevano dire, però aggiungeva qualcosa come fascino, metteva, insomma, zizzania, quindi ci può stare, cioè è una scelta anche tutto sommato logica, no? Lo so, diciamo, non più che si sono dimenticati, è una saggia omissione, mi permetto di dire, ma proprio saggia, anche perché non è un documentario. Allora lì il signore, l'amico Bellino, avrebbe perfettamente ragione. Stai facendo un documentario sulle due società, non puoi omettere la sofferenza che ha sofferto da un punto di vista umano Maradona lì, ma tu ti prendi alcuni ricordi, i più belli, chiaramente, come si prende il gol più bello, non ti va a prendere il liscio di un giocatore se devi presentare, no? Chiaro. Danilo dice: non riesco a togliermi dalla testa Lindstrom e Traoré che spaccano la partita, 2 sostituzioni veramente con le palle che mostrano che Kvara si può anche farlo uscire ma con criterio. Sì, ma è uomo solido il nostro mister. Io lo ripeto. Io ho dato un termine, no? Come vi spiegai che i miei studenti devono riassumere una sola parola. Ho detto: la conferenza mi è sembrata solida. Proprio, sai, quando... poi ragazzi è venuto l'altro ieri e non è venuto da Roma in treno, eccetera. Quello stava, non so dove. È vero, assolutamente. Kvara si è impegnato. Tra l'altro io sono il fondatore del partito Salvate Soldato Kvara, quindi però non puoi dire che ha fatto una ma anche lì non è che l'hai sostituito al 48esimo umiliante, bocciato Kvara. Allora gli altri, considerate che Napoli ha fatto 4 sostituzioni, manco 5, allora non le dobbiamo proprio fare queste sostituzioni. Guido, visto che com'era il termine?
È imbarazzante sentirti parlare di basket. Questo è Facciamo il mio primo pallone, perché io mi ruppi la caviglia giocando una partita di esibizione a pallavolo, perché io facevo sia calcio che pallavolo ed ero arrivato nel momento della carriera dove dovevo decidere quale dei due sport. Devo dire che eccellevo in maniera vertiginosa nella pallavolo, anche se ero abbastanza bravo nel calcio, e quindi avrei scelto il calcio. Mi ruppi questa caviglia, dopodiché quando portai per 48 giorni il gesso, quando tornai, mi entrò una persona sulla caviglia una partita di pallone, ma l'ha distrutta totalmente, quindi io ho perso proprio la possibilità di fare sport ad alti livelli giovani e ho iniziato a giocare a pallacanestro col gesso. E questo è il mio primissimo, che non riesco a buttare, è consumatissimo, cioè ormai se ti ridi è proprio liso, però per ricordo, tra l'altro si è anche sgonfiato, quindi non è che sono andato a comprarlo, si vede che è proprio vecchio. Fortunatamente si è consumata pure la marca, così non possono accusare che stiamo facendo, e quindi questo è il mio omaggio. Certo che sono contentissimo, il resto tifoso dei Lakers e della Fonola Caserta, quindi non è che poi c'è una grande gioia, simpatia per la squadra sportiva, però le squadre che ti emozionano nel cuore non le puoi cambiare come camicie, eccetera. Quindi sono onesto in ma sono una gioia, anche perché è una vittoria molto importante e la colleghiamo al Napoli, perché è una vittoria che arriva prima del previsto nella progettazione di questa squadra che deve fare i suoi step, ma con un modello aziendale societario molto diverso da quello del Napoli, perché ha più proprietari, chiaramente con un presidente, perché deve figurare un presidente, che la prima cosa che ha fatto, quello che io dico da un sacco di tempo, che è quello che manca a Napoli, da ieri manca, non che dovremmo farlo adesso per risolvere, un direttore generale. È fondamentale che il Napoli però De Laurentiis non lo vuole dal litigio con Marino, e questo è un grosso problema per me, non per me, nella vita ho altri problemi, come avete visto nel mio video di riunione di condominio, perché nel Napoli è fondamentale che ci sia un direttore generale che riorganizzi un po' le varie marketing, la comunicazione, eccetera. Molto forte, che ha nominato un direttore sportivo, che ha nominato un allenatore giovane emergente affamato che ha il doppio incarico. Quindi c'è tutta una filiera. Chiaro, questi manager, questi dirigenti rispondono poi del loro operato al presidente, che però fa il presidente e non fa il prenditore, come si chiama, perché è giusto che ciascuno abbia la sua competenza e risponde poi in maniera onesta, non risponde che stiamo mettendo il fucile puntato del suo operato. Però è un modo, secondo me, corretto di operare in campo sportivo, perché poi non possiamo essere tuttologi, no? Tranne te che fai pure il sommelier, che dicevo, cioè. Però loro hanno vinto. Il presidente adesso, quando si è fatto intervistare, l'ha detto: noi abbiamo un progetto innanzitutto i prossimi 3 anni, che è quello di andare in Europa, e poi lì, perché comunque se andate a vedere il budget del Napoli, 4 milioni rispetto ai 20 e passa dell'Olimpia Milano, che dietro un colosso come Armani che era presente in parterre, perché Armani, a parte che è un genio assoluto della mondo, è un imprenditore di una serietà, di una sobrietà che, anche se milanese, non possiamo riconoscere, proprio è un maestro assoluto, e dietro hai un universo come quello di Armani, no? Quindi stiamo parlando di 2 grandezze totalmente fuori scala, quindi non solo l'ho ricordata, era l'omaggio col pallone, ma non è vero che poi a Napoli non sappiamo fare nulla, non vinciamo e tutte quelle parolacce, perché ci sono realtà che con i loro step, senza fare i passi più lunghi della gamba, riescono a ottenere anche dei risultati a volte rimarchevoli, in questo caso vittoriosi. Riesci a spiegare perché la palla deve ruotare quando si tira in 30 secondi? Il tiro della pallacanestro è una delle cose, lo spiegò Sando Gamba, nella meccanica della pallacanestro, più difficile perché innanzitutto 30 secondi è diverso. L'altra volta una persona ha detto che era agghiacciante. La meccanica di tiro è cambiata molto nel corso degli anni. Pensate che i tiri liberi si dibattevano così, e non tutti i tiratori hanno la stessa cosa. Larry Ben tirava con le braccia così, Oscar Smith, che è il mio mito, tirava in maniera molto composta, ad esempio. Steve Kerr tira in un modo,
Fabio Tranquillo adesso mi sembra ha fatto uno studio sui giocatori che tirano, vedi quanto è complessa, sfruttando l'ultimo momento di elevazione, alcuni tirando quando stanno già scendendo, alcuni tirano col classico tiro in sospensione, quindi prima ancora dello spin che dai per la rotazione della palla, anche perché tu devi dare un tiro che abbia una sua morbidezza, altrimenti tiri la mattonata alla Shaq, boom, ti rimbalza sul ferro. Quindi non è solo lo spin, perché ovviamente la palla deve avere la sua parabola, ma adesso è cambiata la pallacanestro, perché ci sono dei giocatori che tirano quando ancora stanno andando in elevazione. Ovviamente questa cosa, se tu tiri in sospensione quando stai ancora andando in elevazione o quando stai scendendo, cambia l'ampiezza della parabola del pallone, che cambia anche in base alla tua altezza, e ovviamente i giocatori alti sono più facilitati. Quindi la meccanica del tiro, non solo come tieni le braccia, la mano d'appoggio, il movimento del polso, lo spezzare il polso e la rotazione della palla. Sandro Gamma, che è stato anche l'allenatore della nazionale di basket, ma quando parla di basket qui è agghiacciante, fece una volta un bellissimo editoriale dicendo che proprio era una delle cose sportive che noi diamo per assodate, facilissime, ma più affascinanti. Considerate tra l'altro che una porta di calcio è 7,32 m per 2,44 m, il canestro di basket mi sembra che 45 cm è poco più di 2 volte la palla, e noi tiriamo il tiro da 3 punti in America è 7,25, no? 7,75 in Italia, se ricordo male, il tiro agganciante. Però è fondamentale, perché ovviamente tu devi tirare dando la forza, e lo dà la mano l'appoggio e la spinta, ma dando quella sensibilità morbidezza, altrimenti i tiri sarebbero tutti dei mattoni, e invece la palla deve arrivare dall'alto verso in basso con quel tipo di movimento, che poi tra l'altro rende questo, perché era un genio Karim Abdul-Jabbar in calciocero, perché riusciva a creare, poi aveva queste braccia lunghissime, quello stesso movimento a spin rotatorio, pure se era un tiro di gancio, con una parabola altissima, instoppabile. Però insomma ve l'ho fatta semplice, in molti più di 30 secondi, e Valerio mi rimproverà, ma un giorno potremmo fare lo speciale di quanto è meraviglioso il tiro. Però è cambiato, perché prima si tirava solo in un certo modo, in sospensione, adesso si tira addirittura in questi 3 modi: quando ancora stai salendo, quando stai già scendendo, o quando addirittura poi piedi a terra, che la situazione dove sei riuscito a liberare il tiro, dove tra l'altro adesso si tira tantissimo, perché si sta sfruttando molto il tiro da 3. Andate a vedere le percentuali di quanti tiri di 3 a partita si fanno nell'NBA e quanti se ne facevano 15 anni fa. Come il contrario del calcio, perché al calcio si tira sempre di meno da fuori, e si cerca di arrivare più vicino alla porta. Invece, ma guarda, i riferimenti al basket che ho fatto, a prescindere, ma io scherzo sulla ghiacciata, non sono legati al fatto che è uno sport che io amo particolarmente, ma io amo particolarmente la pallanuoto, dove o può essere la pallavolo, l'atletica, eccetera, perché è uno dei pochi sport dove il calcio ha tinto determinati schemi. È uno dei primi, è stato Arrigo Sacchi, che viene sempre citato per il pressing, eccetera, tipo i blocchi in movimento per liberare i giocatori di testa, eccetera, perché quando Flavio Tranquillo incominciò con determinate trasmissioni e io devo tutto a lui, anche se non lo conosco, a farmi capire che poi non era il tiro libero sbagliato che era la ragione per cui avevi perso la partita, ma tutte delle situazioni di gioco che quella squadra aveva messo in essere continuamente, avevano lavorato ai fianchi dell'avversario, sfruttando per esempio i mismatch, e incominciai, prima ancora che nel calcio venissero inventate le statistiche, a crearmene e segnarmeli sui quadernetti. D'altronde avevo 12, 13, 14 anni, andavo al liceo, no? E quando ci fu Italia 90, se vi ricordate, uscivano poi lo schermo finale con possesso palla, calci d'angolo, quindi le statistiche del calcio erano veramente rudimentali. Adesso sono diventati raffinatissimi, ed è un'altra ragione perché il calcio ha capito lo studio delle statistiche, sono in tempo reale, i giocatori trasmettono in telemetrica, e ci sono tra l'altro credo degli analyst sopra con i tablet che trasmettono in panchina, lo spiego Bacconi, e per questo ci sono dei riferimenti, non perché io amo i Lakers, perché il calcio ha tinto dalla pallacanestro per ovvie ragioni, per dinamiche di gioco, e per ovvie ragioni non può attingere la pallavolo, non perché la pallavolo non sia uno sport bello, è bellissimo come sport, però chiaramente per la dinamica, per come si è sfruttato e si sviluppa la pallavolo, non ha potuto mutuare, come per esempio i blocchi e i falsi blocchi, la possibilità di liberare l'uomo. Lo stesso fatto della lavagnetta. La lavagnetta non c'era nel calcio, la lavagnetta era tipica della pallacanestro, quando chiamavi time out e chiamavi lo schema per liberare l'uomo al tiro. Ecco perché io
mi diverto, e per la ragione che poi analizzeremo a fine, sto avendo un ritmo incredibile alla Valerio, a fine campionato, perché Valerio, insomma, lo dovremmo fare. Questo continuo riferimento alle Superlega, all'NBA è continuamente sbagliato, e io ogni volta smitizzo, smonto un pezzo, e siccome si fa riferimento all'NBA e non alla pallavolo o alla pallanuoto, io anticipo quelle che possono essere delle problematiche. Volevo spiegarvi perché la ragione ogni tanto svicolo sulla pallacanestro, non perché voglio sminuire o violentare il canale di Valerio, ma mi porto avanti col lavoro. No, ma d'altra parte sono cose di cui io non potrei parlare e che qualcuno ha interesse, e quindi copriamo questa mia lacuna con Guido. Tornando al calcio, si stanno chiedendo in chat, Valentina parte con questo argomento, l'esclusione di Mario Rui era esclusivamente da campo, cioè avere uno fisico come Olivera per poi riavere Mario Rui titolare col Cagliari? Forse nel suo piano gara voleva un giocatore che fosse più veloce negli strappi, sapendo che il Barcellona ci avrebbe aggredito. Forse, io sto qui ipotizzando, ragazzi, non faccio come quelli dell'editoriale, che stracciamo, forse. Perché ovviamente Mario Rui, e non è manco una scelta secondo me sbagliata in logica, è un giocatore più, Piedino lo conosciamo, fatato, posizionale, e d'altronde il Barcellona ci ha aggredito altissimi e noi abbiamo sofferto i primi minuti, non che Mario Rui non abbia gamba. Poi noi non alleniamo questi giocatori con tutte le spifferi che escono, che sul turno e poi sbagliano, quindi non sai come l'hai visto, però potrebbe essere che gli serviva un certo tipo di giocatore, perché fortunatamente sono un po' diversi i nostri due terzini, quindi vedremo col Cagliari, dove si spera che il Napoli invece non faccia una partita mazzarriana. Vediamo che succede il primo tempo. Ci sta che oggi il primo tempo purtroppo abbiamo sofferto 0 tiri, però era anche il Barcellona, ma dovevi anche studiare, secondo me, perché Calzone è stato molto onesto, ha detto io l'ho visto 2 volte, Barcellona non ha detto l'ho studiato benissimo, cioè il primo tempo gli è servito per studiare, per studiare il suo Napoli e per studiare l'avversario, cioè immagina che lavoro ha dovuto fare Calzone nel primo tempo, e poi nel secondo tempo si è visto Napoli un po' più aggressivo. Antidoping per il ritmo. Io purtroppo non posso drogarmi perché non posso rovinare la mia memoria. Ho fatto un video che è dedicato a voi. Tra l'altro poi nei saluti, se c'è tempo, vi racconto un aneddoto legato a questo video che per me è abbastanza triste, per voi farà scompisciare dalle risate. Però è una dote che io mi rendo conto non è comune. E quindi in senso, intanto ringrazio, non so, i genitori, Padre Eterno, i Simpson, gli alieni, e me la devo tenere cara cara, quindi io comunque non posso assumere nessun tipo di sostanza, ma più che altro perché ho paura di rovinare l'equilibrio di questa. Poi se ho un ritmo maggiore, perché Valerio è il maestro del ritmo, quindi io mi devo un po', insomma, accodare e poi non so quanti minuti abbiamo, non ho manco chiesto. Mancano 2 minuti. Sasso ti dice per Guido: mancano vene sul collo, gli occhi della tigre, spallate dure, l'agonismo fa parte di questo gioco, ma come si fa a far ripartire la scintilla? No, questo è un'osservazione giusta, non si accende e spegne come un interruttore della luce, e questo l'errore di quando, poi è sempre scortese quando uno dice i colleghi, dice no, dobbiamo uscire dalle coppe. Nello sport tu devi cercare di vincere, Velasco lo dice, tutte le partite, poi non è che vinci tutto, non vinci tutti i campionati, tutte le partite, ma questa idea di questa partita, no, ma in realtà non era importante, cioè, è pericolosissimo, ma è pericolosissimo quando uno sportivo capita in tutte le discipline. Io vi ho fatto esempi di varie discipline, quando stacca non è che poi riparte, e non perché lo dico io, lo raccontano loro nelle interviste, nelle biografie, cioè io lo so perché l'ho letto, ho ascoltato da loro, non perché me lo voglio inventare, no? Quindi ci vorrà del tempo, non so dirvi quanto. Non giocare al Campo Nou può essere un piccolo vantaggio, anche perché ricordiamo che il Campo Nou è enorme, è più largo e più... Senti, Oli e Benji si sono ispirati al Campo Nou. Questa non l'hanno chicca, non l'aveva mai detto nessuno, anche se c'è un cartone giapponese. Che bello quelli che possono cogliere questi riferimenti di tanti anni fa, quando eravamo veramente 4 gatti. Guido, ascolto un vocale, 2 vocali e poi ci salutiamo e faccio vedere agli amici bellini quella cosa là. Non ti ho detto neanche niente, voglio vedere la tua reazione. Vabbè, comunque è il bastone e la carrozza. Per quanto riguarda Kvara, non è che deve giocare più centrale, secondo me
come abbiamo già ripetuto diverse volte, deve essere più libero di andare un po' dove cazzo gli pare, cioè deve seguire un attimino più il suo istinto, deve essere lasciato un po' più libero di invertire più spesso posizione con chi gli sta attorno, o magari di andare ad occupare proprio la fascia opposta in maniera più imprevedibile, più improvvisata. E ovviamente, come hai detto tu appena poco fa, gli altri devono giocare e funzionare bene attorno a lui e a Osimhen. Chiaro, sì, adesso recupero Francesco. Si parlava di Kvara perché mi chiedevano, questo è un messaggio di 50 ore fa, perché quando mi si è parlato di Kvara più centrale, no, Mazzarri, quella storia là, secondo me aumentano poi gli avversari che ti possono venire addosso. Dobbiamo essere sereni, io poi la rivedrò, penso anche tu, perché ormai sei diventato più studioso degli studiosi che studiano. Primo tempo, io quando uso questo termine falloso, lo spiego a chi è nuovo, non intendo quando si fanno i falli, no? Allora lo cambio. C'è stata un'eccessiva imprecisione nei passaggi, a volte proprio nell'imbastire l'azione, e questo ha reso, come quando Hamsik diceva scorpare nelle partite, chiaramente è un intermedio, se l'azione sbaglia il primo passaggio Hamsik scompare, non è un coniglio. E ha sofferto, il Napoli il primo tempo ha sofferto, ragazzi, parecchio. E comunque Melec ha fatto delle parate solide, è una parata importante, secondo me quella di piede è una parata importante, vale. Kvara è stato spesso raddoppiato, quelle azioni macchinose erano un po' lente, aveva la palla spalle alla porta, subito raddoppiato. Bisogna ogni cosa contestualizzare. Chiaramente era una partita, diciamo, dove non ha brillato rispetto a quelle partite dove ci ha fatto proprio brillare gli occhi, scusate la ripetizione della parola. Ci sono stati 2 o 3 movimenti che sono quelli alla Kvara, no? Quello di far scivolare il pallone, andare su, però sì. Il Barcellona non è nato ieri, hanno velocità, fisicità, tattica, l'ha fatto anche Politano, è andato a chiuderlo un centrocampista, no? Quindi ogni cosa va vista, che non solo ci esistono gli avversari, ma esiste anche nelle dinamiche dello svolgimento della partita. Poi può darsi che è innervosito per svariate situazioni, però noi abbiamo sbagliato troppi appoggi nel primo tempo, e quando tu sbagli l'appoggio oppure l'azione più lenta è chiaro che poi ragazzi, questo è sport professionismo e Champions League, ottavo di finale, è il massimo livello, parliamo di centesimi di secondo, cioè quel centesimo, a noi sembra facile la PlayStation, non è così, cambia tutto, no? Quindi però il ragazzo si farà. Tra l'altro io ho commesso un errore e ti chiedo scusa privatamente, è una delle rare volte che non ho controllato. No, io quando perché mi fidai di colleghi che dissero che Cagliusto è giovane, 20 anni eccetera, e quindi io ti dissi è un giocatore su cui investirei, lo voglio vedere allenato 1 anno e mezzo, una stagione. No, è del 99. Vedi, l'unica volta che non sono andato, ho accettato un numero dato dagli altri, insomma 99, mi sembra che agosto-ottobre 99, poi insomma non è il mio cinema, quindi deve fare 25 anni, insomma sì, non lo sto bocciando, però una cosa avere 20 anni, una cosa 25 quindi intanto ti chiedo scusa pubblicamente, anche se è una cosa che ti avevo scritto in privato. Assolutamente sì. Guido, nell'analisi tattica sai cosa puoi devi far notare? Le palle recuperate dal Napoli con la riaggressione e pressing alto, e per un pelo non siamo riusciti a ripartire. Barcellona fortunato. Ma anche per un pelo qualche passaggio sbagliato, qualche timing sbagliato. Fabio in queste settimane mi sta scrivendo che c'ha, non voglio dire sospetto, il dubbio che in alcune partite i giocatori, non so come posso dire, non si sono impegnati. È un onesto, ragionevole dubbio, e tra l'altro io che sono un liberale non impongo, secondo me, e ci teneva a questa analisi, e io insomma me la ricordo, visto che ha scritto un messaggio lo leggo, un'altra cosa che lui mi ha scritto. Secondo me si è sviluppato un effetto d'onimo tremendo, e a un certo punto non hanno retto, una cosa che poi analizzeremo a fine campionato, faremo un recap, però io questa malizia per ora la escluderei. È proprio un effetto domino, scoramento dovuto a tante cose, poi chiaramente ci sono anche i rinnovi, gli arbitraggi eccetera. Però non voglio dire ammutinamento, no? Un mascherato, però
E poi, ragazzi, Mazzarri chi è per loro, no? È chiaro che un ragazzo che ha 40-50 anni è legato, Manchester City, 2-1, Cavani, eccetera, ma per loro non era l'allenatore che poteva dare un entusiasmo, una scossa, un potere carismatico, tante dinamiche. Questa è una cosa che Fabio mi ha scritto e per onestà intellettuale era giusto citare. Guido, l'ultimo vocale, poi ci salutiamo. Francesco? Diciamo una partita non bellissima da ambe le parti. Comunque il Napoli ha fatto un solo tiro in porta, Osimhen molto cinico, stesso il Napoli molto cinico. Dall'altra parte comunque il Barcellona 0,70 di XG, il più basso diciamo di questa stagione da parte loro. Ma volevo chiedere a Guido la sua opinione in merito alla presenza di Bernd Reicher, se così si pronuncia, per il CEO di A22, ovvero della società che comunque controlla gli interessi della Superlega. Figura che comunque si è vista al fianco di ADL durante la partita e che chissà il perché più che altro. Vorrei sapere la tua opinione e poi anche un'opinione magari in merito all'Inter e sul fatto se magari può vincere la Champions League. Secondo me l'Inter l'anno scorso è andato in finale, quest'anno non ci va, non è gufare come quello di un giornalista juventino gufiano, perché io non gufo che schifezza. No, ma proprio per carattere, poi io sono maradoniano, cioè io voglio vincere, quindi non gufo sugli avversari. C'è uno che ha tifato i Lakers di Magic, cioè lo Showtimes, non ha della cultura il gufare, perché è la cultura dei perdenti, dei sconfitti, dei cagasotto, cioè dei meschini. Quindi è una Champions tosta, se la può giocare. Sulla presenza, che è la prima parte, poi non sono così anziano da non ricordarmi le domande, ragazzi, questo è un anno cruciale perché cambia la Champions League, stiamo scoprendo, ma insomma si capiva, insomma, non è il segreto di Pulcinella, che determinate cose non nascono all'origine domani, ma ci sono tutta una serie di come possiamo chiamare round table che si sviluppano nel corso dei mesi. Chiaramente non avvengono diciamo a finestre aperte, comunque una partita di Castello, anche se non è il Barcellona in ascesa, è sempre comunque un Barcellona. Sono due società comunque da tenere presenti e che hanno avuto un atteggiamento. Uno si è ritirato un po' tardivamente, un altro molto ondivago il Napoli, perché De Laurentiis una volta dice no, poi sì, poi no, però Perez dice no, ma mi chiama, quindi che presenza allo stadio, comunque una partita di Castello, anche dove ci sono tantissimi giocatori diciamo appetibili, in particolare del Napoli, perché il Napoli non andando in Europa potrebbe essere una società da cui attingere. Vedi Kvara. Per quanto riguarda le dinamiche, immagino che quella domanda sia una domanda di come si svilupperà. Ricordatevi che la cartina di tornasole è il campionato inglese. Posso dire una cosa, Valerio? Sì. Sono le contraddizioni di De Laurentiis, che poi quando in conferenza stampa è chiaro che uno può prepararsi la domanda, però uno può anche reagire, nel senso essere reattivo, no? Le contraddizioni di ADN, no? Quando lui dice da Fazio niente interruzioni, ma come? No, abbiamo visto di nuovo il Super Bowl, cioè lo sport si sviluppa nelle televisioni proprio in base alle possibili interruzioni, e soprattutto di sport che hanno molti time out, la pallacanestro, il football, che sono pagati spropositi in miliardi e milioni di dollari. Lui ha detto questa cosa delle partite del sabato, la domenica, i bambini, a parte sfido trovare un bambino che va a letto così presto, non vanno i miei nipoti, per dire che hanno 3 anni, quindi, non perché siamo scellerati, nel senso perché è cambiato tutto. Allora, la lega di calcio più ricca, più spettacolare, che tra l'altro 3 volte e mezzo sono i diritti del calcio inglese rispetto all'italiano, sono più della Champions, non trasmette tutte le TV. Questo lo devono dire, colleghi. Caro De Laurentiis, lo sai che la Premier non trasmette tutte le partite rispetto alla Serie A? Tu lo sapevi, Valerio? Io non lo sapevo. Ecco, la Serie A trasmette tutte le partite, anche Udinese Cagliari. La Premier no. E sai qual è il giorno che trasmette meno le partite? Il sabato. Il sabato lo sapevo. Perché è sacro, la gente deve andare allo stadio.
Allora, questa è reattività in conferenza stampa, che non è provocazione. Ma può essere che non lo sanno. Il video le sa questa cosa. Allora tu mi devi spiegare perché vuoi avere questo modello, se il modello di riferimento che tu mi citi, come sempre la Thatcher, che effettivamente è quello più ricco, dove tra l'altro anche diciamo, la divisione dei diritti è sempre stata più equa rispetto a 3 società che hanno preso l'80%, ma questo è un altro discorso. Se quello è il momento, ed è un modello di riferimento leader, no? In questo momento è leader, negli ultimi anni vincente, è ricco, in realtà non trasmette tutte le partite e il sabato è sacro, e c'è qualcosa che non mi convince, spiegamelo. Non sto dicendo che io ho ragione, ma mi devi spiegare tu le ragioni. Sono stato chiaro? 7 su 10. Assolutamente sì, chiarissimo. No, ma Guido non vi racconta mai stupidaggini, nel senso, queste cose sono fatti oggettivi. Poi io posso dire mi piace Kvara, un altro dice un brocco, e lì sono dati in statistica, sono qualitativi. Non trovano tutte le partite. È una cosa incredibile e ti spinge poi, se vuoi andare a vedere quella partita là, puoi andare allo stadio per forza. Gli stadi sono pieni. Ci tenevo a dirti questa cosa, perché poi noi non ci siamo visti, fortunatamente io non ho il rischio né nel mio canale né da te di andare in sovrapposizione, sta sempre presente, però ci sono cose che io poi ti seguo, vi seguo, e ho detto cavolo, ma questa cosa andava, non me la sto prendendo con Valerio, andava detta, no? Allora ho detto, poi sono talmente tante le cose che non che mi sono sfuggite, che dovremmo recuperare. Ecco, questa però è una cosa importante, ci tenevo a recuperare. Hai fatto benissimo. Io mi permetto di fare un altro shout out perché ma quando si tratta di musica che dovevo fare prego Valerio. Allora, questa è una band che, se siete curiosi, io non dico niente, se siete curiosi la andate a cercare, Headaches, e questo è un regalo che mi ha fatto Alberto, che non credo nemmeno sia in chat in questo momento perché è tardi, ed è la maglietta sua. Perché è sua, perché è anche firmata da lui. Perché Alberto mi sentiva parlare mentre in un video io stavo parlando di Zielinski, Alberto, credo una collega, un'amica, insomma, polacca, che io con Zielinski conosco, ha detto così. È quella là proprio della Serie A proprio. E ci tengo moltissimo, è un regalo che Alberto mi ha fatto, io non so come ringraziarlo. Il minimo che possiate fare è andare a seguire la sua band, e che bella cosa, ti fa parte è un gesto bellissimo che meriti, però mi sento di dire soffrire di meno, perché sarà sofferta questo Dio. Fiorentino Perez, il presidente, quanto più distante ci possa essere dall'idea che io possa avere di un presidente di una squadra di calcio, no? Quindi non cito quello che è il mio modello di riferimento, non sto dicendo nulla di male contro di lui, però posso avere i miei gusti, no? Come Truffaut, un regista che adoro, e insomma Lars von Trier, no, posso avere i miei gusti. Però per esempio quando non hanno trovato l'accordo, si sono salutati alcuni calciatori, no? Lui gli ha concesso questa conferenza stampa, ci può stare, ha detto non rinnova, lui se ne va, ed è bella quella conferenza stampa dove c'è la famiglia, ricordo si commuovono che citò il suo grande capitano, che manca a fare la posta, io vi avevo citato come giocatore che non prendeva munizioni, che era Raul, no? E queste cose rimangono poi ai tifosi, quindi ci può anche stare che tu dici giustamente Zielinski ha delle esigenze, ha delle aspirazioni, la mia società, e ho il diritto di gestirla come dico io, so come voglio quadrare, no? O altri, ci sente pacificamente, domanda offerta non si sono trovate, lì uno dice nessuno può contestare una cosa del genere, pacificamente fai una bella conferenza stampa, non devi dare spiegazioni, perché tu hai tutto il diritto di scegliere quali sono le tue linee guida sportive e contabili, e lì è giusto, no? E Zielinski professionalmente ha tutto il diritto di dire voglio accettare questa sfida, quest'altra sfida. Ci sono Maicon, mi sembra che è tornato a giocare nelle serie inferiori, per dire, lui e altri, quindi uno ha diritto, ma è possibile, lo fa il Real Madrid, che Fiorentino Perez non è un mostro di simpatia, no? Concedere a noi tifosi un saluto, non voglio dire scommovente come alcuni, ma quantomeno pacifico? No.
sempre a gettare, detto lo fa Fiorentino che non è proprio il presidente più romantico, uno squalo, e più simpatico del mondo. Quindi non ti ho citato, insomma, Moratti, insomma, che è il presidente considerato il presidente tifoso in Italia, eccetera. Però, insomma, va bene così, cioè, poi comunque anche in questo lui ha il diritto di scegliere le sue strategie. È un bel ricordo che avrai, anche perché è un ragazzo che, insomma, si è fatto voler bene lì, e noi gli vorremmo bene, sperando che non segni quando contro di noi. No, perché poi era rimasto, c'era quella foto, l'abbraccio con Raspadori e Zielinski, era il trade union tra il Napoli che ci aveva provato senza riuscirci e il Napoli nuovo dell'anno scorso, e Zielinski rappresenta quello, perché il famoso gesto in cui Zielinski, quando il Napoli vince con la Juventus, lì a me resta. Posso fare una domanda, Valerio? Ed è vero che è la maglia che resta, ma se la maglia non la riempiamo di uomini che ci hanno dato delle emozioni, se arriva, allora l'esempio che mi hai fatto tu, quando arriva Hamsik ha una maglia nera con scritto D&G, non sta indossando la maglia del Napoli, ma noi ci emozioniamo perché è Marek Hamsik, perché per quello che ha rappresentato è l'uomo, la maglia, sì, solo la maglia, la frase fatta, ma ci sono degli uomini che possiamo avere un affetto e un'emozione diversa a prescindere da quello che danno in campo. Qual è la maglia del calcio? Io non voglio dire, io non uso i superlativi assoluti, e tra l'altro, come ci insegna George Lucas, solo i Sith ragionano per assoluti, e i Sith i politici a questo punto. Però diciamo, una delle maglie più iconiche, tra l'altro non la vuole mai mettere a nessuna asta, gli hanno offerto cifre enormi, qual è? La maglia di Diego Armando Maradona nel quarto di finale Argentina-Inghilterra, che è una maglia, oggi tra l'altro per tutte le regole stringenti della UEFA, FIFA, cioè sarebbe impensabile già quella maglia, che è una maglia veramente il più fantasioso, permettimi, visionario degli sceneggiatori hollywoodiani non avrebbe avuto questa capacità, perché come è noto, viene raccontato nel documentario, praticamente l'Argentina si trova senza magliette, e siccome doveva giocare fuori casa, tra virgolette fuori casa, è chiaro che giocavano in Messico, insomma, arriva quello là, già la Pasbino, Guido giocavano, c'è sempre per una questione di nome chi viene prima che no, quindi l'Inghilterra con la maglia bianca e l'Argentina non poteva giocare con l'albiceleste. E quindi queste maglie pare che furono comprate da, insomma, un negozietto, ma non avevano l'effigie, quindi i magazzinieri, la stiratrice dovettero, insomma, cucire queste cose qui, quella famiglia carta di zucchero con i numeri argentati, che è la maglia anche di 2 gol iconici della mano di Dio, che è diventata una canzone, una poesia, un'icona vera e propria, è il gol del secolo. E mi sembra che ce l'ha il portiere dell'Inghilterra, gli hanno offerto castelli e lui ha detto non la venderò mai. Ma è una maglia taroccata, non perché sto insultando, perché veramente si trova l'Argentina che, andate a vedere il documentario, per tutta una serie di vicissitudini era senza maglia, quindi comprarono delle maglie, quindi da un punto di vista commerciale non è manco la maglia ufficiale, quella maglia ha un valore inestimabile già per tra l'altro c'hai proprio l'icona di Diego lì dietro, che realizza il gol del secolo e la mano di Dio, quindi in realtà lo sport è bello anche per queste leggende, no? E sono frasi fatte vuote perché si ritirano le maglie nell'NBA, cioè, no? E c'è la cerimonia commovente, cioè Paul Gasol che piange e la sua maglia, già un momento bellissimo, viene messa a fianco. Paul Gasol è lo zio delle figlie di Kobe Bryant, c'è un rapporto fraterno tra le due famiglie e lui ha perso veramente un fratello, no? E giustamente i Los Angeles Lakers non solo ritirano la maglia, non la mettono un po' qui, un po' lì dello Staples Center, la mettono a fianco a quella di Kobe, perché deve avere un valore che continua nel corso dei secoli la loro amicizia, anche se Kobe non c'è più. Però noi andiamo nel calcio italiano, 11 finali, sulla maglia, cretinato, perché invece questo sport che noi seguiamo 10, 5, 11, 6, 7 persone in calzoncini, in mutandine, in pallanuoto, cioè, in realtà ci dà emozioni, e se toglie le emozioni hai tolto tutto. Grazie, ti abbraccio Guido, a presto. Guido Gentile, piano sequenza,
Dove sta? Eccolo qua. Recuperate l'ultimo video folle, così poi i prossimi giorni ci sono, è veramente folle, poi capirete perché. Mi scuso per il cellophane. Ci aggiorniamo presto. Un saluto alle amiche belline, agli amici bellini, a Valerio e di nuovo, consentimi, Alessandro Gassman, grande talento e anche persone da grandissima etica civile. Poi ne parleremo. Un abbraccio a tutti. E ne parleremo. Grazie a Guido Gentile. Signori, signore, io vi abbraccio forte, vi abbraccio, vi bacio. Nel finalissimo volevo rispondere a due cose. Prima di tutto Fabio che mi sta dicendo la notizia, sì, io perché alle volte dopo è scontato che la gente sa tutto, mi pare di averlo detto, ma forse non l'ho detto chiaramente. Ovviamente non si gioca al Camp Nou, per questo si è fatta la battuta, non si gioca al Camp Nou, quindi il campo sarà normale e non ci saranno i problemi del campo troppo lungo. Lo sappiamo che non si gioca al Camp Nou il ritorno. La maglia del calcio iconica per me è Roberto Baggio dell'Italia. E un'altra cosa volevo far stare tranquilli tutti quanti: Walter Silano non ci seguirà più, perché abbiamo detto Meret e JJ migliori in campo, ha perso ogni fiducia nella nostra capacità di giudizio. Ragazzi, siamo quasi 22.000, grazie a Walter Silano che non ci segue più, chissà se quindi non arriverà a seguire questo perché stava in ritardo con lo streaming. Stiamo un po' più larghi. Viva! Va serio chi si chiama? Ah, maglia Zelis, perché poi io lo ripeto, Elmas non voglio sentire ragioni, è forte e basta. Su Zielinski